Buon pomeriggio a tutti, siamo in perfetto orario, sono le 16:30. Vi diamo il benvenuto per questo evento conclusivo del progetto STREAM, che è un'iniziativa cofinanziata dal programma di cooperazione trasfrontaliera Interreg Italia-Austria, che appunto si sta avviando alla chiusura dopo ormai 3 anni di lavoro, e è un progetto che ha visto come capofila il comune di Sarmede, e come partner la Fondazione Centro Studi Tiziano Cadore, che sta organizzando questo evento finale, il comune di Tramonti di Sotto, Umpli Treviso e la Regional Management della Carinzia Centrale Carne e Mitte, che nel proprio territorio ha coinvolto nel progetto i comuni di Senveit e di Gmund, quest'ultimo come partner associato. Io mi presento intanto, sono Alberto Ferri e insieme alla collega Laura Zuccato, che purtroppo non è qui presente anche per motivi diciamo di distanziamento, qui nello studio non si poteva stare in due, ha svolto assieme a me il ruolo di project manager per il progetto a livello generale per conto appunto del comune di Sarmede, che era capofila. Penso sappiate tutti il titolo dell'evento, che è Arte e cultura come volano per i territori montani e collinari, una sfida possibile. Abbiamo scelto questa come titolo dell'evento perché alla fine è la domanda di fondo che ha fatto nascere il progetto. E abbiamo cercato di rispondere a questa domanda raccogliendo dati, informazioni, producendo idee e azioni concrete appunto in 3 anni di progetto e di collaborazione fra i territori di Veneto, Friuli e appunto la Carinzia Centrale. Prima di dare ufficialmente avvio ai lavori e quindi agli interventi degli ospiti in agenda, faccio alcune comunicazioni di servizio. Allora, innanzitutto, per chi segue i canali diciamo Facebook e YouTube, che sono quelli su cui viene trasmesso l'evento, è possibile inviare commenti appunto nelle chat dei 2 strumenti. Provvederanno i tecnici eventualmente ad inviarle ai relatori, a me e ai relatori, in modo tale da ottenere le risposte. Ricordiamo che l'evento è tradotto in simultanea in lingua tedesca, quindi al momento, ma immagino avete già avuto modo di vedere questo, nel momento in cui accedete al link Facebook trovate un'opzione o in lingua italiana o in lingua tedesca. Accedendo a YouTube invece dovreste andare sotto alla schermata e scegliere nella descrizione la lingua e troverete la funzione lingua tedesca. Ricordo a me stesso e ricordo anche agli speaker che seguiranno di comunque moderare la velocità del parlato, perché appunto abbiamo l'interpretariato in simultanea. E detto questo, diciamo, non mi dilungo ulteriormente e inizio subito ad avviare le relazioni degli ospiti. Iniziamo appunto con i saluti istituzionali. E il primo a prendere la parola sarà il sindaco di Pieve di Cadore, che appunto è il paese ospitante dell'evento. Purtroppo non abbiamo potuto organizzarlo a Pieve di Cadore, abbiamo dovuto rimediare con un collegamento online e ci dispiace parecchio. Pieve di Cadore è stato alla fine per il progetto una guida, un esempio, perché hanno una grande esperienza nell'ambito della rigenerazione attraverso l'arte e la cultura del territorio. Un esempio è il Forte di Montericco, che vedete tra l'altro ritratto qui dietro, e anche e soprattutto per l'attività di residenza per artisti che loro annualmente offrono, diciamo, a chi vuole approfittarne. Non mi dilungo, quindi lascio la parola al sindaco Giuseppe Casagrande. Buon pomeriggio, spero mi sentiate bene. Ecco, solitamente quando un sindaco porta i saluti dell'amministrazione comunale inizia con un cordiale benvenuti. Io invece mi sento obbligato ad iniziare con un sincero ringraziamento, un grazie di quelli maiuscoli. Sì, certo, saluto il collega di Sarmede, saluto Pizzol, saluto Giovanna Coletti, presidente della Fondazione Tiziano Centro Studi Tiziano e Cadore, e poi saluto l'amico Gianluca Dinca Levis di Dolomiti Contemporanee, Moreno Bacichetta dello IUAV e tutti gli altri relatori partecipanti a questo incontro. Ma per iniziare mi preme ringraziare, prima di iniziare mi preme dire grazie, dicevo, un grazie maiuscolo ai protagonisti di questa meravigliosa iniziativa.
per il lavoro che hanno fatto e che ci sentiremo rendicantare questo pomeriggio. Un lavoro di formazione innanzitutto, che ci sentiremo raccontare passo passo, un lavoro che è stato anche di promozione, che non ha precedenti sul nostro territorio almeno. Siete riusciti ad abbozzare un processo di lavoro insieme che merita un plauso. So quanto sia difficile mettere insieme più soggetti per perseguire un traguardo. Conosco quanta strada è necessario percorrere in salita per far squadra tra i comuni, per esempio, ma anche più semplicemente tra le associazioni all'interno del mondo dell'associazionismo, del volontariato. E voi siete riusciti ad intraprendere un cammino di sviluppo sostenibile e inclusivo, addirittura facendo squadra tra realtà che vivono in nazioni diverse, confinanti ma diverse. Siete sicuramente un esempio a cui guardare e da cui prendere ispirazione. Avete messo in campo una serie di iniziative che hanno saputo valorizzare alcuni siti di interesse culturale, dando vita a prodotti innovativi, nel vero senso della parola, che hanno saputo richiamare attenzione e interesse fino ad aumentare la fruibilità del patrimonio culturale, declinandolo anche in chiave turistica. Un'operazione tutt'altro che facile. Bravi dunque, bravi perché avete dimostrato che quel che conta è l'ingegno, la creatività, l'estro e l'intraprendenza, ma soprattutto il voler far insieme, il riuscire a far squadra. Certo, servono anche i finanziamenti come ci insegnate e ci racconterete. Per esempio i fondi che sono arrivati dal Fondo Europeo di Sviluppo Regionale nell'ambito del programma di cooperazione Interreg, ma prima di questi io credo, mi sento di dire, che viene la capacità di pensare, di progettare e di realizzare insieme. Doppiamente bravi allora, anche per questo motivo. Scorrendo le cronache mi sono preso così degli appunti che mi sono venuti spontanei leggendo il vostro resoconto, scorrendo queste cronache delle attività che siete riusciti a mettere in cantiere, viene spontaneo consigliare di far conoscere di più e meglio questo vostro lavoro. Un lavoro tra l'altro che è stato intervallato, accompagnato dalle note. So che in programma c'è anche l'intervento della Corina Canzian, ecco, intervalato anche dalla musica, quindi avete lavorato in maniera più, come dire, gioiosa. Mi permetto di suggerirlo, questo vostro lavoro, suggerirlo osservandolo con gli occhi dell'amministratore che sogna di far crescere di più e meglio le proprie comunità. Gli esempi che avete vissuto e raccontato sono molteplici. Si va da Gmund in Carinzia, dove è stato dimostrato che investire nell'arte diventa strategico per rigenerare un paese, un comune, un piccolo borgo di montagna. Da Gmund a Tremonti, dove si sono mappati edifici e spazi pubblici e itinerari allo scopo di farli diventare punti di riferimento per una trasformazione territoriale. E che dire poi del lavoro svolto a Sarmede per collegare lo sviluppo del territorio di pianura con quello delle località poste nella fascia collinare dove i borghi si spopolano, né più né meno che come sta avvenendo sul nostro territorio di montagna. Infine il lavoro che ha interessato Pieve di Cadore, che punta a valorizzare, a rigenerare culturalmente e paesaggisticamente Montericco e Pieve di Cadore, una grande area culturale dove i protagonisti sono Tiziano Vecellio, il Parco del Roccolo, i musei dell'Occhiale e dell'archeologia, e il tutto
che è stato presentato, questo mi è piaciuto molto, interpretato come un grande laboratorio di pratiche rigenerative, artistiche e culturali incentrate sul tema dell'interpretazione del paesaggio. Ecco, mi fermo qui e rinnovo il grazie da parte dell'amministrazione comunale di Pieve di Cadore, perché il lavoro che avete fatto merita, e lo faremo, di essere ripreso in considerazione, almeno per quanto riguarda Pieve di Cadore, allo scopo che diventi patrimonio comune, patrimonio di una comunità e confronto all'interno di chi ha il compito di pensare anche all'amministrazione, allo sviluppo e al progresso di domani. Grazie. Ringraziamo il sindaco Giuseppe Casagrande per le parole. Io me ne sono segnate alcune perché secondo me sono state importantissime e molto centrate. Ho sentito la parola insieme, ho sentito la parola collaborazione, ho sentito le parole diversi che lavorano insieme, ed è esattamente lo spirito del progetto, perché forse 3 anni fa, quando abbiamo iniziato, ci sembrava di essere molto distanti, ma in realtà man mano che si andava avanti con il lavoro e con la collaborazione, più si trovavano cose in comune su cui costruire qualcosa, e questo è stato uno dei fulcri del progetto. L'ultima cosa che sottolineo del discorso e sulla quale concordo in pieno è la necessità di far conoscere meglio quello che è stato fatto nel progetto adesso che il progetto è finito. Il progetto finirà con dicembre, diciamo, questo formalmente, ma la nostra intenzione è quella di utilizzare i risultati, i servizi, i prodotti ancora per molto tempo, insomma, e per questo ci stiamo adoperando con uno specifico piano di sostenibilità. Non rubo altro spazio e introduco subito Maria Giovanna Coletti, presidente della Fondazione Centro Studi Tiziano e Cadore, uno dei motori del progetto, partner fondamentale, tra l'altro ha curato tutta la parte di comunicazione del progetto. Inutile dire che la Fondazione ha un'esperienza enorme dal punto di vista dell'animazione territoriale attraverso l'arte, che poi è una delle chiavi di successo del progetto. Ci ha permesso di conoscere, di imparare metodologie, sistemi nuovi, ha portato buone pratiche e ha contribuito a costruire e questa è una delle chiavi del progetto, un'offerta turistica legata a questo prodotto artistico realizzato. E, come ho ricordato prima, hanno anche una vera e propria residenza per artisti, che è un modello, è un esempio. E quindi non mi resta che lasciare la parola a Maria Giovanna e ringraziarla anche per questi 3 anni insieme. Bene, grazie Alberto, benvenuti a tutti cari amici, benvenuti alla conferenza finale del progetto Stream Interreg Italia-Austria. Un saluto particolare anche a Fausta Bressani, la dirigente del settore beni e attività culturali della Regione del Veneto, e ai rappresentanti dell'UMPLI. Li ringrazio per essere con noi perché la loro presenza indubbiamente ci onora. Un saluto ai nostri partner, inizio con Larry Pizzol, il sindaco di Sarmede, che è il comune capofila, e un saluto anche ad Andrea Müller, la rappresentante dell'End della Carinzia, e naturalmente a Moreno Bacicchetti, che rappresenta il comune di Tramonti, e a Gianluca Dinca Levis di Dolomiti Contemporanee. E un doveroso ringraziamento va anche a coloro che hanno reso possibile questo incontro a distanza, che è stato molto laborioso. Un ringraziamento ai project manager, che io devo qui citare per i bellissimi contenuti dell'incontro. Ringrazio Valentina Coleselli, Laura Zuccato, Alberto Ferri, ma un ringraziamento va anche alla nostra Raffaella Vallone, che ha operato dall'ufficio di Pieve. L'incontro di chiusura, sapete, come si diceva prima, avrebbe dovuto tenersi in presenza a Pieve di Cadore. Ci tenevamo moltissimo, anche il sindaco Casagrande, che ci aveva concesso il forte di Montericco. Pensate, oggi lo avreste trovato immerso in un paesaggio innevato, uno spettacolo nello spettacolo. Ma ricordatevi, vero sindaco Casagrande, che l'incontro è solo rimandato. Quando il tempo lo permetterà in sicurezza, vorremmo qui ospitare i nostri partner.
Il progetto è stata l'occasione per mettere in atto tante pratiche, buone sempre, per un turismo culturale ma fondamentalmente sostenibile. Le nostre azioni, come diceva prima Casagrande, si sono incentrate sulla rigenerazione urbana ma insieme paesaggistica, sui laboratori ma anche sugli workshop su cui ci siamo veramente caratterizzati. Ma abbiamo potuto riflettere sul tema del paesaggio alpino e sulle sue potenzialità di valorizzazione in relazione alle proprie ragioni culturali. E come non citare il laboratorio realizzato da Antonio De Rossi, che ha visto la partecipazione di giovani paesaggisti e artisti insieme per un concorso di idee dentro un forte. Tutto ciò per la valorizzazione del centro storico di Pieve e del suo contesto. De Rossi, che è stato il curatore di questo progetto, ci ha condotto verso una riflessione sull'importanza proprio di un intervento innovativo di rigenerazione, prendendo in considerazione il rapporto tra un monte e l'abitato ai suoi piedi. Il monte in questione è Monterico, come è già stato detto, e l'abitato è quello del centro storico di Pieve. Nel nome di Tiziano e attraverso il paesaggio, l'architetto impegnato nella rigenerazione di borghi alpini ci ha aperto gli occhi, facendoci capire che basta adottare soluzioni strategiche non invasive ma intelligenti per lo sviluppo turistico della città natale di Tiziano. Insomma, basta dare una evidenza identitaria a un monte carico di storia e creare poi la continuità tra il monte e il centro storico, e con tutti i suoi servizi naturalmente. Ecco, io spero, Sindaco Casagrande, che questo e anche cari partner, che questo sia non la fine di un progetto, o meglio la fine di questo progetto, ma l'inizio di un nuovo percorso. Abbiamo imparato tanto e allora tutto ciò non va assolutamente disperso. Infatti l'incontro di oggi non si limiterà a raccontare le esperienze maturate negli anni passati, ma esporrà anche ciò che intendiamo portare avanti, secondo gli stessi modelli che abbiamo adottato nel progetto in questione. E naturalmente Corinna Canzian e Valentina Coleselli saranno esplicative in tal senso e vi spiegheranno quale sarà il dopo. Quindi che bilancio fare di questa esperienza? È un bilancio più che mai positivo, possiamo anche affermare che il rapporto con i partner ci ha indubbiamente arricchito e ci ha fatto capire come i centri periferici oggi possono divenire i veri protagonisti del rinnovamento, offrendo quegli stili di vita che oggi si vanno cercando. Quindi l'invito che rivolgo ai partner è che il patrimonio umano che abbiamo messo insieme non vada disperso e che l'amicizia tra le persone coinvolte si mantenga e si rafforzi nel perseguire gli stessi obiettivi, con programmi comuni, nel rispetto delle singole identità, chiaramente. E fin da ora, insieme al sindaco di Pieve, apriamo le nostre porte. Vi invitiamo in tempi sicuri a venirci a trovare per condividere iniziative comuni. Il mio intervento adesso è finito, quindi un intervento di auspicio, e auguro buon ascolto a coloro che ci stanno seguendo. Grazie. Grazie mille Maria Giovanna. Anche in questo caso mi collego a un concetto che è proprio quello della vision, dell'auspicio al di là della fine del progetto. Ripensando anche al format di questo incontro, che è un po' diverso dal solito, da un normale final meeting di progetto, non abbiamo voluto insistere tantissimo su cosa è stato prodotto in ogni pacchetto di lavoro, ma abbiamo provato a mixare quello che abbiamo fatto con quella che sarà la visione strategica dal 2021 in poi, sperando che il 2021 sia un po' migliore rispetto al 2020. Il prossimo intervento sarà quello di Larry Pizzo, il sindaco di Sarmede. Io l'ho definito qui nei miei appunti un innovatore coraggioso perché ha avuto il coraggio di prendersi l'onere e spero anche un po' l'onore di ideare, coordinare, gestire
un progetto come questo che alla fine, al di là delle cose belle, delle collaborazioni, ha anche la sua difficoltà. E possiamo dire comunque che ha portato buone soddisfazioni e ottimi risultati. Due parole su Sarmede, ma le dirà il sindaco. È un piccolo comune in termini di dimensioni, però è un grande centro in termini di offerta culturale. Questa è stata un po' la ratio che ci ha guidato nella costruzione del partenariato 3 anni e mezzo fa, cioè abbiamo scelto piccole realtà che però avevano una forte valenza culturale, e Sarmede ne è l'esempio. Mi fermo qui e lascio a lui la parola perché sicuramente potrà illustrarlo molto meglio di me. Sì, intanto buon pomeriggio, buonasera a tutti, spero che mi sentiate bene. Io mi associo intanto ai saluti e ai ringraziamenti che appena poco fa Maria Giovanna Coletti ha rivolto a tutti quanti, e quindi non voglio ripetermi, ma sappiate che vi abbraccio tutti e contemporaneamente vi ringrazio tutti veramente a nome mio e dell'amministrazione comunale che umilmente rappresento. Questa è un'idea che è partita 3 anni e mezzo fa, che sembrava quasi un'utopia quando l'ho presentata anche al mio gruppo consigliare, ma nella quale io credevo molto. Io penso che ogni opportunità che ci passi davanti la si debba cogliere, al di là poi dei risultati che essa ci porti, perché comunque rappresenta una prospettiva, una visione che un amministratore dovrebbe sempre conferire e dare alla propria comunità. Ebbene, grazie appunto al supporto, all'aiuto, alla progettazione dello studio IM e in particolar modo di Laura Zuccato, Alberto Ferri, Valentina Coleselli, ma molti altri ancora, è stato sviluppato questo progetto nel quale Sarmede è l'ente capofila, ma nel quale anche tutti gli altri partner hanno creduto intensamente e hanno dato il massimo. Questo progetto è stato, diciamo, approvato dall'Unione Europea, è stato avallato e quindi ci ha dato modo di partire con, secondo me, delle iniziative che hanno rappresentato anche un modo di porsi in modo diverso rispetto alla propria comunità d'appartenenza, nel senso che non si è partito da un progetto calato dall'alto sui propri concittadini, ma è un qualcosa che invece è partito dal tessuto umano esistente, dal basso, tra virgolette, per poi concretizzarsi in un obiettivo. E io quello per cui sono molto soddisfatto e al contempo anche felice è che questo obiettivo in qualche modo è stato raggiunto. Il primo deriva dal fatto che la mia visione di rete comune di un territorio sia effettivamente concretizzata. Noi non dobbiamo più ragionare in termini di confini amministrativi provinciali, ma dobbiamo iniziare a ragionare ad ampia area, perché colui che viene a visitare le nostre bellezze paesaggistiche, a incrociare la nostra cultura e le nostre tradizioni, non guarda più i 50, i 100, i 200 chilometri di distanza tra un polo a un altro. Probabilmente non sa neanche dell'esistenza di Montaner, di Rugolo, di Sarmede addirittura, che sono le frazioni appunto del mio comune, ma ragiona in termini di proposte e di offerte. E quindi io credo che sotto questo profilo tutti quanti insieme, quindi da Pieve, da Tramonti, dalla Carinzia, questo obiettivo sia stato raggiunto. Chiaramente noi in questa fase abbiamo creato le basi per lanciare questa idea. È chiaro che adesso sta ad ognuno di noi lavorare in sinergia, dando sostenibilità alle risorse che abbiamo impiegato in questi 3 anni, affinché questo sistema si autoalimenti e porti ad ulteriori risultati. E questo è il primo aspetto. L'altro che io tengo molto ad evidenziare in questa sede è che per la prima volta, e parlo in particolar modo per il territorio che rappresento, siamo riusciti a coinvolgere i cittadini e gli stakeholder presenti nel nostro territorio, facendoli diventare parti attive
e parti propositive. E sono due elementi fondamentali, perché io penso umilmente che se non c'è condivisione sulle idee che un'amministrazione, un'associazione, una fondazione vuole portare avanti, ecco, se non c'è questa condivisione e questo sentire comune, io l'amo definire così, penso che i risultati si raggiungano solo a metà. E ripeto, io ho avuto molte soddisfazioni perché ho ricevuto una serie infinita di proposte quando abbiamo iniziato il lavoro di mappatura dei 3 borghi oggetto di rivitalizzazione, e al contempo anche sono emersi problemi che probabilmente vivendoci a volte e avendoli sempre sotto gli occhi non captano e non raggiungono poi quel sentire che ognuno di noi dovrebbe avere per poi risolvere e intervenire su quei problemi, ma li chiamerei anche bisogni. Ecco, in questa chiave di lettura io penso che il progetto mi abbia servito molto anche in questi termini. Dopodiché Sarmede è conosciuto ormai a livello mondiale per la sua mostra internazionale di illustrazione rivolta all'infanzia. Per questo è diventata un polo di riferimento a livello internazionale per chi si occupa di questa materia, per chi si occupa sia della raffigurazione artistica ma anche dell'editoria rivolta al mondo dei bambini, e non solo, perché questi libri penso che avvolgano anche l'animo di noi adulti, forse ancora di più che dei nostri fanciulli. Ecco, quindi la domanda che io mi ero posto 3 anni e mezzo fa era proprio questa: come posso riuscire ad estendere questo volano che in qualche modo ha fatto conoscere Sarmede e porta parecchie persone a Sarmede, anche alle 2 frazioni collinari che sono Rugolo e Montaner, che sono marginalmente escluse adesso in questa fase da questo appunto contesto culturale. Ebbene, ho preso appunto Stream, questo progetto, proprio per creare questo tipo di volano. E in qualche modo io credo che i risultati col tempo, perché chiaramente è impensabile avere sotto gli occhi effetti immediati, bene, questi risultati arriveranno, perché, ripeto, avendo lavorato anche con un coinvolgimento diretto rispetto all'animo e anche al cuore e alla mente dei concittadini, si è riusciti appunto a coinvolgerli. Io credo che compito di ciascuno di noi, chiaramente rispettando le proprie identità, sia appunto quello di interscambiare le proprie esperienze, di relazionarsi continuamente, perché dobbiamo fare massa comune. E anche la situazione purtroppo di crisi sanitaria che stiamo vivendo ormai quasi da 1 anno ha dimostrato solo che unendo le forze e lavorando univocamente nella medesima direzione, allora a quel punto lì i risultati si portano a casa. Ebbene, se noi, il nostro team di lavoro, ragiona in termini culturali, artistici e di bellezze paesaggistiche per rivalorizzare e ridare vita ai nostri borghi, a volte anche spopolati completamente, io sono certo che i risultati arriveranno. Ecco, io concludo ringraziando veramente di cuore i partner, il professor Bacichet, che ha fatto poi un lavoro eccezionale di sintesi di quello che io a braccio in poche parole ho cercato di darvi. E però partendo da questo presupposto, ora tutti quanti noi abbiamo le idee chiare sulla strada che dobbiamo seguire. Siamo consci che abbiamo solo gettato le basi di quello che è l'immenso lavoro che abbiamo davanti, ma siamo altresì consapevoli che le opportunità che noi abbiamo in mano, a partire intanto dalla nostra gente, dalle nostre comunità, ma poi dalle bellezze che possediamo, rappresentano un'importante ricchezza che deve far sì di rivalorizzare appunto i nostri territori. E con questo auspicio dobbiamo credere in un processo di sostenibilità che si autoalimenti
e che dia questo input anche alle generazioni future, ai nostri giovani, cosa che io nel mio piccolo, anche qui, proponendo e spiegando in modo semplice ai ragazzi delle scuole medie quello che stavamo facendo, auspico avvenga anche in tutti gli altri territori. Bene, forse mi sono dilungato un po' troppo, ma ci tenevo ad esprimere questi 2 o 3 concetti che per me sono fondamentali. Vi ringrazio veramente di cuore, ringrazio IEM per averci permesso e la Tenda TV per averci permesso di effettuare questo evento finale in videoconferenza, e veramente avvallo quello che ha detto Maria Giovanna Coletti: aspettateci a Pieve, perché finita questa pandemia sicuramente ci ritroveremo insieme. Grazie ancora. Grazie mille Sindaco per le splendide parole e per aver ribadito ancora l'importanza della vision oltre il progetto. C'è un altro concetto però che è stato toccato dal Sindaco Larry Pizzol nel suo discorso, che è quello del coinvolgimento della cittadinanza e del partire dal basso. Introduco con questi concetti l'intervento di Moreno Baccichet, architetto, dottore di ricerca in storia dell'architettura e dell'urbanistica, che insegna urbanistica e pianificazione territoriale presso l'Università di Ferrara, Udine e Venezia. Concentra i suoi studi nel definire l'evoluzione degli insediamenti storici in Veneto e Friuli, per proporre nuove pratiche di pianificazione. In realtà a me piace definirlo un grandissimo divulgatore di conoscenza, perché da quando lo conosco ho imparato moltissimo, non solo su contenuti ma anche su metodi da utilizzare per il coinvolgimento dei cittadini, per la pianificazione partecipata. È stato una gioia, almeno da parte mia, poter lavorare con lui. Gli lascio la parola perché so quello che deve dire, deve presentare in sostanza questa splendida pubblicazione che è uscita dal progetto Stream e che lui ha curato, e quindi non gli rubo un secondo di più e gli lascio la parola. Grazie Alberto, spero si senta. Sì. Si sente? Adesso condivido lo schermo, lo metto in presentazione e poi credo che vedrete soltanto le immagini, credo. Allora, cerco di fare sintesi di questa ricerca che abbiamo fatto sulle modalità di rigenerare il territorio, però partendo appunto dall'attivazione di risorse locali. E questa ricerca, che ha prodotto appunto questo volume che Alberto Ferri faceva vedere prima, un po' è documentata da queste 200 pagine che cercano di individuare 2 temi che mi erano stati affidati all'interno di questo incarico. Uno era quello di fare un'indagine conoscitiva su quali erano i processi per cui l'arte incrociava i territori e portava a una rigenerazione dell'arte in montagna, dico l'arte pubblica. E il secondo era invece come definire le modalità per fare una ricerca che già nel progetto al quale io non avevo partecipato era identificata con i caratteri di un tema della partecipazione che mi è molto caro e che quindi dovevo cercare in qualche modo di organizzare, anche in relazione al fatto che i 4 territori erano sostanzialmente molto diversi, non solo perché sono su nazionalità diverse e hanno ovviamente normative urbanistiche completamente diverse, ma anche perché ci sono realtà fisiche diverse tra loro, tanto più se consideriamo anche Gmund. Il tema era quello di mappare i territori, e tenete presente che alcuni territori già questo lo facevano. Ad esempio, queste erano le mappature dell'Ecomuseo delle Dolomiti Friulane su Tramonti. Quindi il primo lavoro è stato quello di individuare quelle che erano le modalità della ricerca per gli altri, in modo da impostare subito la ricerca di mappatura e nel frattempo raccogliere informazioni che stavano fuori, che stavano sugli altri territori, esempi da confrontare con le possibilità che potevano darci i diversi animi, il diverso modo di sentire il territorio presente nei luoghi di volta in volta indagati. La mappatura comunque era indispensabile che fosse alla scala della partecipazione, quindi il coinvolgimento delle persone seguiva in tutto e per tutto il decreto sul paesaggio del 2004, il numero 42,
e quindi poneva in relazione gli abitanti con il proprio territorio e diceva che l'arte era uno degli strumenti che poteva essere utilizzata per aumentare questo tipo di cose, di rapporto. La mappatura era non solo una mappatura di edifici, ma anche una mappatura di spazi, di luoghi, anche a volte di atteggiamenti, di elementi culturali, soprattutto nei primi documenti trovavo molto interessante il tema delle dismemorie, dei residui, del disuso e quindi del riconquistare spazi in qualche modo. E poi l'altra questione era appunto come organizzare i laboratori di partecipazione locale. Nel caso nostro io ho consigliato, e mi sembra che sia stata anche una scelta che ha funzionato, il tema, la modalità della charrette, che è una modalità di laboratorio partecipato dal basso. Vi faccio vedere alcuni dei materiali prodotti, ad esempio in questo caso per Tramonti, che chiamavano a raccolta i cittadini senza che questi fossero degli stakeholder, anzi era proprio il cittadino comune che ci interessava, perché poi l'importante è riuscire a costruire rispetto a una visione quella compagine di intenti, quell'attenzione da parte della comunità locale che porta poi concretamente a lavorare successivamente a un progetto come questo insieme per un determinato obiettivo. E in alcuni casi si è visto che c'è questa propensione, che quindi il sistema di per sé funziona. Il tentativo poi di creare la partecipazione, lo dico a favore di chi ha scritto questo progetto inizialmente, è estremamente interessante perché permette di creare una situazione di, come si può dire, di coinvolgimento anche di chi arriva dopo. Il fatto di spezzare elementi gerarchici e la rappresentatività che i stakeholders invece ci portano dietro è uno di questi, cioè chiunque può avvicinarsi e portare avanti questa visione e quindi costruire attenzione e anche scelte personali che conducano verso questo ambiente. Faccio esempio, nel frattempo, proprio in questi ultimi 2 anni, si è insediato un ristoratore a Tramonti e quest'anno farà un'iniziativa artistica all'interno del suo terreno, del suo ambito territoriale. L'altra questione importante era quella di identificare temi progettuali, temi che riguardavano l'insediamento di artisti all'interno delle borgate, la loro presenza, ma anche un'identificazione topografica non solo dei luoghi da recuperare come zone per ospitare l'artista, ma anche come zone di progetto, quindi identificare quelli che potevano essere gli ambiti progettuali e quindi dare a tutti la dimensione della topografia dei luoghi. Il prodotto finale doveva essere appunto una bozza in cui si indicavano questi progetti possibili, si sceglievano un po' come nei piani di gestione dei siti di interesse comunitario o dei siti UNESCO, si costruiva quindi un piano di gestione, un'idea locale però, informale, cioè non uno strumento urbanistico, che dicesse verso cosa si va e si affrontano e quali problemi si affronteranno tendendo a quell'obiettivo. L'altra questione messa nel progetto era quella di valutare se ci fossero state la necessità di residenze per artisti, dove si potevano fare, come si potevano fare, dovevano essere delle strutture di un certo tipo e come sono queste residenze di artisti già nelle esperienze delle 3 regioni interessate, quindi Veneto, Friuli Venezia Giulia e Carinzia. Le proposte progettuali dovevano poi avere appunto delle ulteriori azioni partecipate e dovevano soprattutto caratterizzarsi come una esperienza che poteva continuare sui temi della coprogettazione territoriale, quindi non finendo oggi, ma appunto proseguendo perché ci sono delle possibilità di visione futura. Lo diceva prima il sindaco di Sarmede, ma questa cosa la vedo anche a Tramonti, l'ho vista a Pieve di Cadore. C'è la possibilità quindi di proseguire su questa idea e la necessità quindi di costruire anche dei gruppi d'azione che riescano a portare avanti poi in termini progettuali anche queste cose al di là dei finanziamenti europei, con le risorse locali e con il volontariato locale. Il progetto editoriale del quale che ho organizzato e ho contribuito a mettere insieme di questa ricerca
è composto su questo indice che vedete qui, quindi aveva nella prima parte il tema del guardare cosa succedeva all'interno dei territori anche molto più vasti economicamente, partendo da esempi che stanno all'esterno delle 3 regioni, dei 3 land, guardare poi invece cosa si è fatto nella situazione di Gmund, che era il partner di appoggio, ma che aveva appunto un'esperienza ventennale su questi temi, e quindi studiarla e cercare di capire cosa aveva funzionato là e come poterlo esportare negli altri ambienti locali. Poi un censimento delle pratiche, cioè cosa si è fatto negli ultimi 20 anni sul territorio, nel rapporto tra il territorio montano e l'arte, quali sono le esperienze di attività di residenzialità artistica sul territorio. E poi invece c'è l'ultima parte, che è quella della mappatura dei territori che fanno parte del progetto, appunto con Sarmede, dove il lavoro di mappatura l'ha fatto Flavio Camatta, a Pieve di Cadore, che è stato gestito da Antonio De Rossi, da Margherita Valcanover e da Eleonora Gabbarini. A Tramonti di Sotto ha lavorato Annalisa Marini e a Sunbite Michelle Segers. Quindi queste sono le persone che di fatto hanno sviluppato la seconda parte del progetto e quindi le questioni progettuali vere e proprie. Vi faccio vedere con queste immagini soprattutto i temi della trasformazione, di quello che è stato fatto sui territori, partendo soprattutto da una sorta di classificazione. Esperienze che agiscono su punti o su edifici, molto spesso edifici dismessi, altri che affrontano il tema di costruire delle narrazioni artistiche di valorizzazione territoriale lungo linee e percorsi, altri ancora che si sono attivati per costruire delle superfici urbane, recuperare superfici urbane e paesaggi attraverso le altre esperienze ancora che invece hanno costruito con l'arte in montagna dei recinti artistici, degli ambienti per l'arte separati dal territorio. Ecco, questa cosa qua però ha comportato ovviamente anche uno studio, un'attenta considerazione di quelle che erano le esperienze già presenti nei comuni che fanno parte dei partner del progetto, quindi un'analisi su quello che era stato già fatto su questi 4 comuni, perché poi è evidente che la declinazione dei progetti a venire e seguire quelli che sono appunto gli schemi progettuali proposti dai diversi professionisti è legato alle differenze delle diverse realtà presenti sul territorio, fino ad arrivare a realtà importanti da un punto di vista numerico come Sunbite, ovviamente. Ecco, questo tipo di esperienza mi ha permesso anche di fare delle differenze rispetto a delle classificazioni rispetto alle esperienze che molto spesso diventano, come nel caso della storica esperienza di Cibiana, come si può dire, dei nuovi cromatismi all'interno della realtà, che non cambiano di per sé moltissimo della situazione del villaggio, ed altre ancora che assumono un carattere territoriale. Qui siamo vicini a Labin, con il Museo di Sculture all'interno di questo paesaggio carsico molto importante. Questo è il monumento di Bogdan Bogdanovic, quasi una sorta di totem all'interno di un paesaggio che però si è conservato proprio perché questo ampissimo territorio di praterie continua ad avere una complessità ecologica molto alta, perché viene mantenuto in qualche modo. Altri esempi che venivano da fuori ci dicevano che anche questo tema, non solo delle aree, ma anche delle linee, era un tema estremamente importante. Qui vediamo l'esperienza sul sentiero dell'Ardèsia in Francia di Gilles Clément, con il Belvedere dei licheni, dove si mostrano i licheni che sono presenti su questa piattaforma, ma contemporaneamente tutta l'evoluzione paesaggistica del territorio, perché fin dall'inizio questo tema dei rapporti, come dicevo prima, dei percorsi, ad esempio declinato a Sarmede sui temi del rapporto tra il paese e le borgate superiori, questi percorsi che poi sono stati abbandonati o comunque in disuso, diventano percorsi da reinterpretare appunto attraverso l'arte, come vediamo in questo caso. Questo, ad esempio, il sentiero dell'Ardèsia ha anche una residenza artistica che recupera
un vecchio rudere e che ha permesso di arrivare ad alcune sperimentazioni di questo tipo. Gmund però, come dicevo prima, è senz'altro, senza dubbio, l'esempio dal quale partire. Gmund ha ormai un'esperienza di 20 anni, ha dimostrato che è possibile creare eventi artistici per quasi 200 giorni all'anno, ma soprattutto ha dimostrato che è possibile muovere associazionismo locale che si impegna in un progetto di valorizzazione di un territorio che tra l'altro è un territorio urbano, complesso, 2000 abitanti, 200 persone che si incaricano di gestire questo programma di eventi estremamente importante per la città. E qui lo vediamo per tempo, questi sono gli spazi che sono stati recuperati a Gmund poco alla volta, gallerie d'arte pubbliche o parzialmente pubbliche, ma qui scompaiono completamente le iniziative dei privati, che a Gmund invece si sono attivati moltissimo, e in 20 anni la città è stata completamente ristrutturata, tant'è vero che anche adesso è praticamente impossibile trovare all'interno del recinto medievale degli spazi da rigenerare. In 20 anni Gmund è riuscita a costruire anche delle situazioni molto interessanti, come la galleria, come alcuni atelier, la fotogalleria Kramer, che è privata ma che funziona come se fosse un ente pubblico, e tutta questa cosa, privati e pubblici concorrono con un unico obiettivo strategico, ed è questa la cosa straordinaria. E quindi anche nel rapporto con il territorio una delle cose interessanti è che, a furia di fare iniziative artistiche, gli artisti si sono insediati. Questo ad esempio è l'atelier di uno di questi artisti, ma non è il solo che si è insediato a Gmund, e quindi gli atelier forse non devono più essere soltanto temporanei. In questo momento ci sono 3 atelier presenti per 2 stage all'anno all'interno di Gmund, ma alcuni artisti decidono di fermarsi, di aprire bottega direttamente all'interno della città, cambiando completamente l'occhio e la prospettiva rispetto a questa città, per cui luoghi che fino a un certo momento erano abbandonati diventano luoghi di qualità. E quindi ad esempio mi fa piacere mostrare queste sculture di Fritz che entrano all'interno dell'acqua, modificando quindi anche il paesaggio. Quindi non solo il tema del recupero degli edifici, come vediamo qui in questa galleria comunale, ma anche il recupero di spazi che possono stare anche all'esterno. La collina, ad esempio, del castello dal quale ho ritratto questa immagine, l'edificio bianco in basso a sinistra, che è una delle sedi per gli elementi in residenza, la necessità da parte del comune per creare un laboratorio di doverlo costruire fuori, perché ormai da rigenerare c'è ben poco da recuperare all'interno delle mura cittadine, e questo è il padiglione a fisarmonica, a soffietto, per le attività del legno. Allo stesso tempo ho cercato di ricostruire quali sono le esperienze anche di residenzialità, che molto spesso sfociano nell'affittare, come nel caso di questo hotel, una camera a un artista e proporre la residenzialità d'artista come se fosse una caratteristica, qui siamo a Velden, dell'hotel, ma che in realtà diventa molto spesso soltanto un elemento, come si può dire, pubblicitario. In alcuni casi la puntualità dell'arte agisce attraverso il recupero di alcuni spazi fisici, ma molto molto piccolo. Questo è per punti e per edifici. Qui siamo nella Valle del Gurk, e questa vecchia azienda dell'abbazia di Gurk è stata recuperata come albergo e fa iniziative appunto di ospitalità per artisti, che poi sfociano in queste iniziative, che molto spesso sono completamente staccate dalla popolazione, sia nel caso dell'albergo di prima che in questo. Sono le esperienze di un imprenditore, quindi c'entrano poco con il tema che abbiamo affrontato. In provincia di Pordenone, ad esempio, a Villa Morassutti c'è l'iniziativa di Artaia, e anche questa è estremamente puntuale, riguarda un'azienda agricola, quindi sono, come nel caso anche di RAV, sono iniziative molto puntuali che non si pongono il problema molto spesso con i temi della residenzialità, di agire rispetto al territorio. Molto spesso
quasi sempre si limitano all'interno del proprio recinto. Nel caso di Rab c'è un grande contenuto filosofico alle spalle, ma che non agisce direttamente sul tema della rigenerazione. Quindi non sempre la residenzialità artistica ha finalità di rigenerazione. Ne è un esempio eclatante So Art sulle rive del lago di Millstatt, dove i padiglioni sono una fortezza impenetrabile. I 3 artisti che li abitano stanno all'interno di 3 padiglioni, ma non possono essere nemmeno contattati dalle persone. Sono lì a produrre in assoluta solitudine e non hanno ricadute, la loro arte non ha una ricaduta sui territori attorno, nonostante questo lago, questo lato del lago di Millstatt avrebbe anche bisogno di essere recuperato. Ecco qui un altro elemento di rigenerazione di un edificio che è rimasto abbandonato. Una delle case più belle di architetti in Carinzia, che è stata lasciata all'ordine degli architetti della Carinzia e che è diventata museo di se stessa, ma viene ravvivata ogni anno con un'iniziativa di artista in residenza anche all'interno di questa struttura. Anche qui in realtà il rapporto tra chi è presente sul territorio, l'artista e il territorio non c'è, e questa residenzialità non incide sul cambiamento dei luoghi, come abbiamo visto invece nell'esperienza del Sentiero delle Ardesie. L'artista in residenza produce dell'arte che la trasforma anche, come in questo caso, in prodotti da vendere, ma niente di più. Di Borca non ne parlo perché ne parlerà subito dopo di me Gianluca, quindi ne parlerà lui. Anche qui si agisce per dei punti. I recinti invece sono una cosa particolare, assolutamente nuova degli ultimi 2 decenni in montagna. Qui vediamo Arte Sella, è una collezione che sta sul territorio. Vado via molto velocemente. È la stessa cosa che c'è in questo momento a Malborghetto, Valbruna, è la stessa cosa qui molto vicina a Sarmede, sul Bosco dell'Arte, e quindi crea delle collezioni in uno spazio ben delimitato, e molto spesso queste non hanno un rapporto con il territorio. Qui vediamo Parco Soio, è la stessa cosa, è una collezione in ambiente all'interno di un territorio. Lo è anche, secondo me, il Sentiero del Silenzio, che più che essere un percorso è in realtà un recinto con delle immagini già fisse, precostituite, che rimangono, si monumentalizzano e si spiegano da sole. La stessa cosa è per Selbart, sono tutti spazi di recinto. Invece ci sono alcune esperienze che sono legate ai temi delle linee dei percorsi. Ad esempio quella di walking a Passo Montecroce Carnico, che ha funzionato solo per 1 anno, era programmata per 2, ma è stata fatta solo per 1 anno, è interessante perché affronta il tema dello spazio lungo un sentiero della Prima Guerra Mondiale, con opere d'arte che sono influenzate più dal paesaggio, e quindi il tema del percorso che guarda fuori, che guarda lontano e che usa quello che c'è sul territorio. E la stessa cosa invece la si può notare anche nel Sentiero Arte Natura di Ovaro, lungo la vecchia ferrovia di Ovaro. Sulle superfici invece ci sono meno esperienze. Una delle più interessanti è quella di Topolò, che anche qui è pluriventennale l'esperienza di Topolò, che affronta il tema della dimensione di una borgata intera, disseminando arti, elementi artistici, ma iniziative, azioni anche immateriali, e anche arte lungo i percorsi, ad esempio in questo caso verso Lübeck. Ecco, queste sono un po' alcune di queste opere. Anche l'esperienza di Dordolla affronta il tema della rigenerazione di un paese attraverso il rapporto con la popolazione, quindi coinvolgendo la popolazione locale all'interno di un progetto di questo tipo. Anche qui artisti con popolazione, e quindi era una delle cose che rientrano di più in quello che era il tema progettuale iniziale appunto di Stream. Altre situazioni di superfici urbane invece non affrontano il tema della popolazione. Qui vediamo l'Art Park di Verzegnis, dove le opere d'arte vengono collocate su un terreno privato aperto al pubblico, ma dove ovviamente non c'è nessun rapporto tra collezionista e abitato, se non il fatto che questo giardino privato è in realtà sempre stabilmente aperto a tutti. Quindi diventa sostanzialmente spazio pubblico
ma non c'è interrelazione tra chi fa arte e la popolazione locale, quindi è al di fuori di uno dei temi che poneva il nostro compito. Altre esperienze molto più immediate e veloci sono quelle che riguardano queste esperienze a Moggio e a Cimolart in Valcellina, oppure esperienze sempre su superfici urbane, quella appena iniziata a Milstat, che però dobbiamo ancora vedere che tipo di risultati riuscirà a portare. Una cosa invece che mi sembra molto interessante tra quelle che ho visitato in questi periodi è questo lavoro di riutilizzo della ghiaia che bisognava sghiaiare di questo impianto idraulico lungo la Drava per costruire questo paesaggio artificiale, la ziggurat sulla Drava, con materiale di riporto, e una volta tanto non sono stati coinvolti gli ingegneri, ma 3 artisti che hanno dato vita a un paesaggio anche abitato, come vedete, anche con funzioni che non sono necessariamente quelle. I 4 casi, scusate, affrontati, vado via velocemente, se mi dai, Alberto, ancora 2 minuti, 3. Sì, ecco, 2 minuti, sì, ci siamo, perché siamo lunghini. Sì, cerco di stringere. Sarmede, appunto, è l'iniziativa su questo rapporto tra i borghi e Sarmede. Queste sono le iniziative che sono state fatte per coinvolgere i cittadini, come vedete non stakeholder, ma delle semplici persone che si prestano a fare un'operazione di mappatura che poi dai professionisti è stata portata sulla carta in modo che possa essere anche utilizzata anche all'interno delle idee di pianificazione. A Pieve di Cadore, De Rossi, Valcanover e Gabarini hanno invece gestito con un laboratorio di architetti e di artisti in ambiente, direttamente nell'ambiente, quindi con un workshop a tutti gli effetti, producendo delle tavole estremamente interessanti, tra l'altro, delle idee progettuali che diventano già un piano, una sorta di piano di gestione da poi utilizzare per la formazione dei piani regolatori o per gli adeguamenti a un eventuale piano paesaggistico a venire anche in Veneto, in Friuli, appena siamo proprio in questa fase degli adeguamenti dei piani. A Tramonti è stato fatto questo tipo di operazione per cui le informazioni raccolte e realizzate affrontano anche il tema delle superfici come degli edifici, sono state individuate per le diverse piccole frazioni dei luoghi dove fare delle azioni temporanee, delle azioni di lungo periodo, la costruzione di belvedere e l'utilizzo di alcune case già esistenti come case da utilizzare per gli artisti in residenza. Qui si è puntato molto anche sul fatto che questi percorsi da recuperare possono diventare anche degli elementi di economia, di ripresa dell'agricoltura dimenticata, quindi non solo limitarsi agli edifici, ma anche alle superfici in abbandono, non solo a ciò che è muratura, ma anche a ciò che è estetica, quindi affrontando i temi dell'archeologia del paesaggio. Sunbite, il rapporto è stato un po' più difficile perché lì abbiamo un ente che è regionale, un land, e quindi non un comune, quindi i rapporti qui con il comune e con i privati per identificare gli spazi, diversi spazi che possono essere utilizzati da questo punto di vista. È stata individuata ad esempio la caserma dei Vigili del Fuoco come un luogo estremamente importante per poter pensare a utilizzarlo temporaneamente in questa fase come spazio dell'arte, in vista che diventi, come nel caso della biblioteca, uno spazio definitivo. Ecco qui, e chiudo qui. Quindi avete, come vi ho mostrato, il tema era appunto quello di cercare di capire come si può fare attraverso un modo di progettare che sia che veda attivi anche i cittadini, come si possa costruire un piano di strategie e di azioni che sia condiviso, il più possibile condiviso, e poi su quello trovare gli strumenti che di volta in volta sono programmatori e finanziari, ma anche urbanistici a volte, per arrivare a raggiungere quegli obiettivi. Chiudo qui. Grazie mille Moreno, un fiume di stimoli in piena come il solito. Si potrebbe stare qui a commentare e a essere, come dire, travolti da questi stimoli, ma purtroppo stiamo andando lunghi e siamo a malapena a metà conferenza, quindi anch'io limito fortemente i miei commenti. Volevo solo rispondere a
a un partecipante che ci segue che ha posto una domanda se avevamo preso in considerazione anche l'argomento letterario, di letteratura come forma d'arte. Diciamo che noi non abbiamo scelto a prescindere le forme d'arte, abbiamo, come detto poc'anzi, condotto un'azione partecipata sul territorio ed abbiamo lavorato con quello che c'era sul territorio. Ovviamente se ci fosse stata l'occasione di collaborare con qualche artista dal punto di vista letterario, si sarebbe sfruttata quella linea, quindi ovviamente non c'è preclusione per le varie forme d'arte. Qui mi taccio e passo subito la parola a Gianluca Dincalevis, che è ideatore e curatore di Dolomiti Contemporanee e direttore anche del nuovo spazio di Casso a partire dal 2010. Ha avviato appunto una serie di progetti curatoriali e di riflessioni che mettono in relazione l'arte contemporanea, il recupero di spazi industriali o civili dismessi e la montagna, quindi nulla di più coerente con quello che è il progetto Stream. Ci parlerà ovviamente dell'esperienza su Forte di Monterico a Pieve di Cadore e come questa si è legata, diciamo, al progetto Stream. Gianluca? Buonasera a tutti, mi sentite? Sì, benissimo. Bene, allora io vi parlo da Borca di Cadore, negli uffici di Dolomiti Contemporanee, ma dove abbiamo uno dei nostri progetti di rigenerazione, quindi molto sinteticamente, come accennavi tu, e dopo aver ringraziato chi ci ha voluto in questo progetto, in particolare Maria Giovanna Coletti e poi Valentina Coleselli che ci ha lavorato insieme a tutti gli altri, vi racconto come il lavoro a Pieve e Monterico entra nella strategia di Dolomiti Contemporanee. Noi ci siamo dal 2011, mentre faccio partire qualche immagine relativa ad attività sviluppate appunto a Monterico. Ecco, siamo nel Forte di Monterico, perché? Perché nel 2000, allora diciamo questo, cosa facciamo noi? Compiamo una ricognizione in seno al territorio, ci muoviamo soprattutto nelle Dolomiti Bellunesi e Friulane e dal 2011 affrontiamo dei grandi siti, tutti li chiamano patrimonio e forse potrebbero chiamarli qualche altra cosa, invece con un termine meno opulento o pretenzioso, dato che giacciono immobili. Quindi la nostra obiezione iniziale dal 2011 ad oggi è stata questa. Io sono un curatore d'arte contemporanea, un critico. È stata precisamente questa. Può l'arte contemporanea non limitarsi a una pratica decorativa che fa felici tanti la domenica perché non si sa cosa mettere in quel sito vuoto e può invece diventare un driver, per usare questa parola abusata, cioè un trattore, un vettore, un eccitatore del territorio? La nostra idea è che ciò sia possibile, ma ci siamo trovati di fronte appunto al patrimonio abbandonato o perduto, cioè a una serie di siti che negli anni non si erano mai più mossi. Erano successe delle cose, cioè c'erano stati dei momenti in cui, scusate, non capisco se vedete le foto o se si sono bloccate di nuovo. No, si vedono, si vedono. Ah, bene. Ecco, abbiamo affrontato una serie di siti problematici dove la prima vita del sito si era conclusa, cioè questo sito non era più ciò che era, non aveva più la destinazione per cui era stato fatto nascere. Si tratta ad esempio di ex fabbriche, di siti abbandonati. Cosa abbiamo costruito all'interno di questi siti abbandonati? Una esperienza incentrata sulla residenza, cioè ci siamo dotati di una capacità di accoglienza di artisti e questi artisti, scusate se ve lo chiedo ancora, ma non capisco se le immagini stanno girando. No, vediamo il tuo schermo proprio con il... Ecco, allora si è bloccato di nuovo, scusate che lo rilancio e chissà che stavolta vada. Ora dovrebbe ripartire. Adesso sembra di sì. Mentre vedete il povero Sgarbi che sale al Forte di Monterico con la Coletti dopo una botta di vaia, di tempesta vaia, e altre immagini costruite dagli artisti all'interno del forte. In sostanza vi dicevo che l'idea di base è affrontare questi siti abbandonati in cui diciamo i territori non hanno saputo più avere una cura, perché una volta che si sono concluse le loro avventure fondative, il motivo per cui si è edificata la fabbrica è finito, perché quella fabbrica non c'è più e quindi rimangono questi grandi oggetti vuoti e improcessati nel territorio. Cosa si fa? I sindaci e i proprietari legittimi, pubblici o privati dei siti,
si interrogano, e noi dal 2011 ad oggi ne abbiamo affrontati una trentina con modalità diverse. Il sito di Montericco non ci è stato proposto da un'amministrazione, io ce l'avevo in mente da 10 anni, perché lì lo conosciamo il nostro territorio, viviamo all'interno delle Dolomiti, patrimonio dell'umanità, e appunto riflettiamo su questo concetto di patrimonio che secondo me è piuttosto, questa parola è abusata, anche per quanto riguarda i riconoscimenti UNESCO. Cito un amico che lavora con noi, l'antropologo Marc Auger, che conoscerete di certo. Quando venne qui a trovarci la prima volta anni fa disse: siete sicuri voi altri umani che vincolate i siti attraverso gli status UNESCO di fare bene al vostro territorio così? Perché certo che esiste la necessità di un grado di vincolo e tutela, ma siete sicuri di non renderli indisponibili all'uomo nel momento in cui li proteggete alle volte troppo? Perché i siti o li vuoi usare o non li vuoi usare. E diciamo che noi abbiamo un'ottica molto azionista, quindi entriamo nei siti e proviamo a rinvigorirli, a rigenerarli per cederli nuovamente al proprio territorio attivi e non morti come sono stati, attraverso una pratica che ad alcuni può sembrare anche incomprensibile. Come fa l'arte contemporanea, la cultura, ad affrontare un sito pesante come il Forte di Montericco, oppure ancora più pesante come l'ex villaggio Eni di Corte di Cadore, da cui vi parlo ora, chiusi da decenni, falliti in qualsiasi tentativo di recupero. Potranno mai qualcosa l'arte e la cultura? L'obiezione è radicale all'inizio, soprattutto da parte di coloro che si reputano quelli pratici, no? Diciamo quelli che si occupano di marketing del territorio, gli imprenditori e così via. Bene, la nostra è un'impresa fondata sulla cultura, e siccome le parole bisogna cercare di usarle quando sono piene e non di usarle vuote, cosa che spesso accade, la parola arte e la parola cultura sono spesso vuote, non è che sono salvifiche in sé. Cioè, un artista o è bravo o no, un progetto culturale è buono o no, queste due parole non sono niente tranne una possibilità di tenere in ostaggio delle coscienze leggere, secondo me. Allora, come ci siamo mossi per uscire da questo tratteggio che vi sto facendo un po' generale a Montericco? Siamo entrati nel 2017, Dolomiti Contemporanea è stato selezionato come un soggetto aggregatore che, credo soprattutto in virtù delle sue capacità di rete, noi abbiamo 500 partner nei territori e fuori dai territori, in Italia e nel mondo, è effettivamente capace di prendere un sito imbalsamato, cimiterizzato e farne qualcosa di vivo. Questa è stata la scommessa del pool che ci ha accolto a Pieve di Cadore quando siamo arrivati, in testa alla Fondazione Centro Studi Tiziano e Cadore. Perché? Ma perché c'era un problema: il Forte di Montericco, chiuso da 100 anni, era stato finalmente restaurato, Fondazione Cari Verona con il Comune e alcuni altri, e non si sapeva cosa farci. C'è questo problema gravoso, soprattutto in Italia, ma non solo, che si restaura una cosa senza avere l'idea di cosa ci si farà dentro. Non è andato precisamente così al Forte di Montericco. Resta il fatto che quando siamo arrivati noi, le idee originarie si erano perdute e non si sapeva cosa farci dentro, e si cercava una soluzione. C'è stato un atto di coraggio, secondo me, quello di affidarsi a noi. Considerate che dal 2017 al 2019 Dolomiti Contemporanea ha lavorato nel Forte, spingendo il comune a realizzare una residenza nel comune di Pieve di Cadore, cosa che è stata possibile attraverso la Fondazione Tiziano, in modo tale da ospitare gli artisti intrinsecamente al territorio, cose che sono già state dette prima. Un conto è se ti porti un'opera sulla schiena da casa, un conto è se la fai nel territorio. Se la fai nel territorio sei costretto, tra virgolette, a istituire relazioni umane, sociali, culturali, e impari il territorio. Altrimenti potevi stare a casa, secondo me, perché se ti porti casa tua in un'altra casa non hai messo necessariamente a contatto le due case, hai riempito un vuoto in uno spazio che non si sa rigenerare. Quindi nei 3 anni noi abbiamo lavorato con tutti i nostri partner per costruire un'ipotesi di credibilità di un progetto di rigenerazione di un sito straordinario, Forte di Montericco, in un paese altrettanto straordinario, Pieve di Cadore, che ha dato i natali a Tiziano Vecellio e che è circondato dalle Dolomiti, patrimonio, punto di domanda dell'umanità. In gioco siamo entrati anche in Stream. Negli ultimi 2 anni della nostra triennale abbiamo lavorato all'interno del progetto Stream con delle attività. Prima sono passate delle altre foto, quindi non le ho fatte ripassare, di workshop. Si parlava anche di un workshop fatto dal professor De Rossi,
il workshop Arte, Architettura e Rigenerazione, in realtà era sbagliato, non l'ha fatto il professor De Rossi, l'abbiamo fatto noi, che abbiamo coinvolto anche il professor De Rossi, che è stato coinvolto anche lui per questo master plan di Pieve di Cadore, che è stato fatto. Ecco, il master plan è stato fatto, le mostre d'arte contemporanea di Dolomiti Contemporanee sono state fatte al Forte di Monterico. Cosa è successo dopo 3 anni? Che il forte è stato chiuso. Quindi mentre tutti noi crediamo e parliamo di partecipazione, vorrei anche sprecare una parola sugli effettivi risultati che raggiunge la cultura. Ora, il progetto Stream ha funzionato, noi l'abbiamo visto un po' lateralmente perché c'eravamo anche noi, ma molte delle cose più rilevanti accadevano altrove. Il valore di questo progetto era questo, mettere in relazione spazi e reti differenti. Cosa è successo a Pieve però? Ma dal mio punto di vista in questo momento non è tanto importante, cioè è già stato detto da chi mi ha preceduto che il progetto è stato fatto bene, ma più in generale l'opportunità del contemporaneo, secondo voi, e per contemporaneo intendo uno sguardo che affida un ruolo di trattore alla cultura e non marginale, a Attecchito, a Pieve di Cadore? Io dico di no, altrimenti il forte non sarebbe chiuso dopo Stream, dopo 3 anni di ottima attività di Dolomiti Contemporanee. E perché questo? Perché è mancata la partecipazione? Questo è un tema veramente rilevante. Allora, attenzione con partecipazione, perché quando si dice partecipazione è un'intera città che cresce attorno all'arte, vorrei anche vedere se quell'arte è di qualità. Non lo è, molte volte. Quindi se l'arte è un meccanismo strategico del marketing, a prescindere dalla qualità, sta tradendo se stessa. L'arte è una ricerca della qualità, non di un dipinto da mettere a parete intonato a un divano o al serramento di una galleria. Quindi, perché vi sto facendo questo discorso? Perché spesso la partecipazione viene talmente spinta da chi ci crede molto che la si pratica anche nell'arte a prescindere dalla qualità dell'arte. È un enorme errore. Bisogna pretendere sia la partecipazione che la qualità, e bisogna pretendere prima la qualità se si lavora con gli artisti della partecipazione, cioè non è che la partecipazione supplisce alla qualità, e quindi bisogna avere ottimi lavori e poi cercare un'ottima partecipazione. Il punto è che è molto difficile, come sapete tutti voi, farlo, e noi lavoriamo anche nella montagna, in paesi piccoli, ci sono sempre dei pro e dei contro e anche delle persone pro e contro, ma io stesso sono abituato io ho abitato 2 anni nel Vajont per far ripartire lo spazio di Casso, abitavo in un paese di 17 persone, non è che non sappiamo che il vento fa il suo giro e quanto difficile è far attecchire una visione nuova, anche se questa visione non è calata dall'alto né dal basso, se permettete. Visione dal basso è un'infelice espressione, non c'è un bel niente dal basso, le idee vengono sempre dall'alto. Quindi non è che se non sono calate da una progettualità gerarchizzata le si dice dal basso, le si dice dall'alto, se sono buone idee. E cosa succede? Che a Pieve, secondo me, c'è una tale concentrazione di soggetti che possono, perché sapete che è la capitale, diciamo, economica del Cadore, che comunque non riescono lo stesso. Cioè sarebbe più bello, sarebbe auspicabile che tutti gli enti che ci sono riescano veramente a partecipare loro in primis alle attività, non tanto a chiederle alla comunità, perché se manca una regia che sa partecipare dei progetti culturali è inutile poi raccontarsi della partecipazione del popolo. Dico questo perché credo che Pieve abbia un enorme potenziale utilizzato solo in parte, e se il Forte di Monterico, nonostante tutti i nostri sforzi, dopo 3 anni un po' si ferma, anzi si ferma quasi del tutto, vuol dire che non si è scelta veramente e politicamente una strategia del contemporaneo, che ci si è affidati a un ignoto, e non è giusto aprire uno spazio per 3 anni per poi richiuderlo. Bisognerebbe, questo sto cercando di dire, avere la forza di certi sindaci o di certi direttori o presidenti di enti che quando scelgono il contemporaneo fanno una scelta strutturale per la propria terra, non per 3 anni, per poi tornare a dormire. Perché altrimenti dai segnali contrastanti e sicuramente non riuscirai a muovere i territori. Le inerzie dei territori, scossi anche dai problemi, noi abbiamo avuto tempesta Vaia, ma in generale dei territori delocalizzati, si scuotono non con una bella partecipazione a un buon progetto ben fatto, si scuotono quando la mentalità generale, e questo è veramente difficile,
riesce a convergere attorno a un concetto di cultura non contemplativa, non decorativa e neanche narrativa di se stessa, e si riesce a fare una rete di fatto che è molto diversa da una rete di partner o di loghi. Quindi adesso non volevo rovinare la festa, io sono molto contento di aver lavorato al Forte di Monterico, a Pieve di Cadore ed anche in Stream. Mi auguro che tutti i progetti di rete vadano quanto si meritano, perché è anche inutile pretendere che vadano di più, e se lo meritano in funzione di quanto persone intelligenti e aperte, anzi direi aperte più che intelligenti, si trovano sul proprio cammino. Non è neanche questione di scolarizzazione, è solo questione di avere la testa aperta o chiusa, è tutto qua. Il contemporaneo è le teste aperte. Quindi nel momento in cui ci si trova tutti davvero convinti, e non solo a parole, non solo alle inaugurazioni, che la cultura non è una sciocchezza, e tanti lo credono, allora a quel punto sì, c'è un sindaco o un altro soggetto che si erge, che non gerarchizza, che fa il catalizzatore e si innesca una reazione che ha la possibilità di andare avanti, altrimenti facciamo delle belle cose che durano un quarto d'ora. Con ciò auguro lunghissima vita a Progetto Stream e progetti analoghi, e anche a tutti quelli che ci hanno lavorato nei diversi siti, compreso Pieve di Cadore. Grazie Gianluca. Ovviamente tutte le tue riflessioni sono opportune, sono interessanti, sono stimolanti, forse non dovevano essere fatte in questo luogo, nel senso che il progetto Stream è un progetto di collaborazione fra più paesi e probabilmente la problematica relativa alla chiusura del Forte di Monterico era relativa a Pieve di Cadore, quindi giusto averla posta. Purtroppo non c'è modo qui di avere tempo di andare avanti con questa discussione. Ciò che hai sottolineato, secondo me, in maniera abbastanza cruciale e importante, è quello che una volta che si pensa ad un progetto legato all'arte, quest'arte deve essere portatrice di valore e di sviluppo per il territorio e non limitata diciamo, all'estetica e a se stessa, ed è proprio con questo tipo di riflessione che voglio introdurre la dottoressa Fausta Bressani, direttrice della Direzione Beni, Attività Culturali e Sport della Regione Veneto. Perché? Perché uno dei temi chiave del progetto Stream è stato quello di legare gli aspetti artistici e culturali dei territori alla creazione di valore, e la linea che è stata seguita per farlo è stata quella di legare arte e cultura con l'aspetto turistico. E quindi cercare di promuovere una visita del territorio più lunga di una toccata e fuga in giornata, ma un po' più permanente. E ovviamente la dottoressa Bressani ci può fornire dal suo punto di vista, che è un punto di vista elevato e privilegiato, su quella che è lo scenario culturale e creativo regionale, ma anche a livello europeo, ci può appunto fornire un quadro dettagliato che ci può anche aiutare a capire come orientarci nei prossimi anni e come portare avanti le nostre attività. Prego dottoressa, grazie mille intanto per la partecipazione. Grazie a voi per l'invito. Io spero di riuscire ad aiutarvi a capire come raggiungere questi ambiziosi traguardi. Allora, intanto grazie per l'invito, grazie agli organizzatori della giornata, grazie a coloro che hanno lavorato al progetto Stream, a cui la Regione Veneto non ha direttamente partecipato, ma io veramente ringrazio i partner veneti e i partner friulani e carinziani per lo sforzo che hanno messo nel cercare di attivare delle energie assieme, cooperando, come richiede la progettazione europea nel settore della cooperazione. La programmazione europea, soprattutto i programmi di cooperazione territoriale, sono a mio avviso importanti. In questo dicembre se ne stanno chiudendo diversi, ho partecipato ad alcune di queste giornate finali conclusive di qualche progetto, e sono sempre bei momenti, sono momenti in cui si colgono i frutti, e visto che io ho gestito anche dei progetti anche come lead partner, so quanta fatica costino, quindi qui mi riferisco in particolare al Comune di Sarmede che si è preso quest'onere, ma a tutti i partner, perché insomma sono progetti anche faticosi.
in cui bisogna credere. Io credo che i temi che ha voluto affrontare questo progetto siano dei temi strategici assolutamente importanti e fondanti di un possibile sviluppo delle nostre comunità. Quindi importante partecipare a questo tipo di progetti, anche perché diciamo anche i decisori politici a partire dai livelli europei, nazionali e poi locali siano sempre più consapevoli di quali sono le politiche più utili allo sviluppo dei loro territori. In questo caso parliamo di politiche orientate alla rigenerazione, in particolare direi a quella che si chiama rigenerazione urbana a base culturale, ovvero obiettivo di rigenerare i territori utilizzando le leve della cultura. Rigenerazione urbana ovviamente comprende tantissime politiche, le politiche di pianificazione, le politiche energetiche, le politiche economiche, ma le politiche culturali secondo me sono quelle assolutamente fondanti, perché quelle che dovrebbero cercare di agire un po' più alla base anche delle coscienze, quindi entrare e mettere in discussione ed accrescere, sviluppare, contribuire a sviluppare i valori nella popolazione. Mi si chiede di parlare di turismo, di cultura e turismo, quindi diciamo di turismo culturale e di cultura e turismo come binomio sempre più importante. Immagino che aver messo nel titolo questo sempre più importante stia a significare che il binomio cultura e turismo non è più ovviamente una novità, sono anni che se ne parla, che si cerca di lavorarci. Perché è sempre più importante? Diciamo che il turismo culturale si è parecchio sviluppato in questi ultimi anni, ce lo dicono i numeri. Ce lo dicono i numeri, ad esempio, delle presenze, soprattutto ovviamente grossi numeri nelle città d'arte, ma comunque i numeri del turismo culturale sono stati in costante crescita. Purtroppo, soprattutto in alcuni luoghi, basati su modelli non sempre sostenibili. Io vi parlo da Venezia e potete ben capire a cosa mi riferisco quando parlo di un modello non sostenibile di turismo culturale. Quindi cosa penso? Che questo momento storico particolare, caratterizzato dalla pandemia che stiamo vivendo, che abbiamo vissuto, ormai che stiamo vivendo da tanti e troppi mesi, ci ha però fatto vedere nella pausa estiva, nella tregua estiva che abbiamo avuto, che il turismo si può in qualche modo anche orientare diversamente. Allora, è stato necessitato, però è stata un'occasione per diversi turisti di sperimentare forme di turismo diverso, il cosiddetto turismo di prossimità, turismo slow, un turismo più sostenibile, e che ha fatto in modo che alcune aree, ad esempio quelle montane, dai dati risultano di questo tipo, siano state sicuramente toccate, ovviamente, però forse meno di altri luoghi, sicuramente meno delle città d'arte che si sono quasi completamente spopolate. E quindi questo è stata anche un'occasione per far capire a tanti che ci sono delle forme alternative di turismo molto più sostenibili. Il turismo culturale viene definito dall'Organizzazione Mondiale del Turismo come un movimento di persone generato da interessi culturali, quindi un turismo
generato dalla volontà di conoscere risorse culturali che caratterizzano un luogo diverso da quello in cui abitualmente si risiede. Ed è considerato anche il turismo più sostenibile, quindi in grado di promuovere anche tolleranza, rispetto e conoscenza fra culture differenti. Perché il turista che si muove mosso da queste motivazioni si muove mosso dalla voglia di conoscere un territorio, ma non solo di vedere un territorio, ma anche di fare. È normalmente un turismo anche più attivo, oltre che in genere di maggiore qualità rispetto ovviamente al turismo di massa, è un turismo più attento, oltre che in genere anche in grado di spendere qualcosina di più. Però per quello che ci interessa qui, soprattutto maggiormente predisposto ad entrare in contatto con la comunità che va a visitare. Quindi ritengo che si tratti per le aree montane in particolare di una opportunità di grande interesse, perché queste aree riescono in questo modo ad aggiungere alla normale, ordinaria attrattività del territorio, che è normalmente quella naturalistica, anche quella legata invece alle risorse culturali, siano esse materiali o immateriali. Con il vantaggio di contribuire a destagionalizzare la domanda di turismo, a decongestionare i flussi turistici da luoghi di alta concentrazione di presenze e a contribuire anche a processi di sostenibilità sia ambientale che sociale, cercando di combattere il fenomeno dello spopolamento delle aree montane, quindi offrendo possibilmente, questo è l'obiettivo, occasioni di lavoro e di crescita culturale. Questo ovviamente in momenti diversi da quello attuale, ma come obiettivo a cui tendere. Come svilupparlo però questo turismo culturale che ci piace, diciamo, per queste caratteristiche, almeno per quelle che ho evidenziato? È ovviamente necessario rendersi visibili e rendere visibile e attrattiva la propria offerta. Quindi prima di tutto bisogna individuare il proprio patrimonio e raccontarlo, coinvolgendo gli attori locali perché essi stessi poi siano in grado di raccontarlo. E in questo ho trovato assolutamente interessante la presentazione del professor Baccichet, proprio perché toccava, ho visto che il loro lavoro è stato molto improntato a questi temi della mappatura dei luoghi e poi della appropriazione anche dei valori dei luoghi, quindi con la finalità di, io credo, alla fine di raccontare, perché è bella l'interazione fra visitatore e abitante di un luogo, proprio sui temi, sui valori del luogo. Ci sono delle esperienze piuttosto simpatiche, insomma, utili, in cui ci sono proprio delle organizzazioni di cittadini che si mettono a disposizione dei visitatori per accompagnare i visitatori e quindi far conoscere con l'occhio proprio dell'abitante i loro luoghi. Le aree montane, i piccoli borghi in genere, spesso sono ricchissimi di patrimonio artistico, che non necessariamente è un patrimonio artistico minore, sono ricchi di patrimonio archeologico, di patrimonio architettonico, siano essi architetture civili o architetture militari. Abbiamo sentito parlare di Forte Rico, ma insomma un po' tutta l'area del Bellunese è caratterizzata
da questo tipo di architetture, sono ricchi di istituti culturali che hanno proprio la funzione di conservare le memorie, di raccontare le memorie del territorio. Questo dal punto di vista dei beni materiali. Per quanto riguarda invece i beni immateriali, e scusate, faccio una piccola digressione a questo punto, perché mentre eravamo collegati poi mi ero collegata con un'altra iniziativa, perché oggi pomeriggio è stata riconosciuto dal Comitato Intergovernativo UNESCO per il patrimonio immateriale l'Arte delle Perle di Vetro di Venezia come nuovo elemento della lista rappresentativa del patrimonio. Questo è un grande successo, insomma, che corona un lavoro durato anni del Comitato della Salvaguardia delle Perle di Vetro, che ha voluto proprio portare a riconoscimento questo saper fare particolare della città di Venezia. E è proprio il saper fare che caratterizza un po' tutti i luoghi, che caratterizza anche le aree montane. Questi patrimoni immateriali sono importanti e sono un momento possibile di condivisione, di trasmissione di saperi, di conoscenze, di scambio. Forse sono poco praticati. Io non credo tanto che mirare ai riconoscimenti UNESCO sia necessariamente voler cristallizzare le situazioni. Le logiche UNESCO non necessariamente chiedono questo. E per i patrimoni immateriali poi soprattutto chiedono certo la salvaguardia, ma la salvaguardia di un patrimonio immateriale non lo hai se lo cristallizzi, ma se lo tramandi, se lo fai vivere. E quindi è un elemento dell'attrattività culturale di un territorio molto importante, quella del patrimonio immateriale, inteso come saper fare, come pratica artigianale, ma anche come espressione artistica immateriale. Quindi pensiamo all'importanza per il turismo culturale di iniziative, di attività performative, pensiamo all'importanza di festival, degli appuntamenti, soprattutto se ricorrenti, in modo che possano essere riconoscibili e quindi essere ricercati, essere anche maggiormente attrattivi. Quindi questi sono tutti elementi che in questa attività di mappatura, di conoscenza dei propri patrimoni, al fine di raccontarli, di metterli a disposizione, sono assolutamente fondamentali. Rilevantissima, ma è stata oggetto delle due presentazioni precedenti, quindi non mi soffermerò, è il ruolo della produzione artistica contemporanea, che mi fa molto piacere trovare ben presente in questo incontro. Di solito è molto meno presente. Molto spesso l'attenzione al patrimonio esistente a volte si tende a dimenticare che tanta attenzione va data alla salvaguardia del patrimonio quanta va data al sostegno alla produzione artistica, quindi alla produzione artistica contemporanea. Dolomiti Contemporanee è un grande esempio di questo tipo di attività, per quello che ci ha descritto, per la capacità che ha avuto di lavorare sui territori rigenerando spazi dismessi, spazi in disuso. Quindi sono esperienze assolutamente da tenere in grande considerazione, da valutare nei successi, ma anche negli insuccessi, come è di ogni esperienza, cioè non ci si deve spaventare
se a volte alcune iniziative partono con degli obiettivi e non li raggiungono, ne raggiungono altri. Insomma, è nell'ordine delle cose, è nell'ordine anche del fare, dello sperimentare e del capire anche quando alcune attività siano connaturate, adatte a certi luoghi o lo siano meno. Perché altra cosa di cui ho sentito parlare negli interventi precedenti è la necessità proprio che le cose poi vengano anche dal basso, no? Che siano sentite dalle popolazioni, perché un'operazione di questo tipo abbia successo, appunto c'è il tema del coinvolgimento. Molto importante è la spinta che viene dal basso. Ricordo quindi anche la straordinaria esperienza di Sarmede, che io conosco fin da quando ero ragazza, essendo di Conegliano, quindi di una località abbastanza vicina a Sarmede, quindi io ho frequentato le loro attività da quando ho cominciato a guidare, ho potuto prendere una macchina da Conegliano e andare a Sarmede e vivere quelle atmosfere magiche che si vivevano soprattutto in quegli anni. Ma poi l'ho vista crescere in qualità, l'ho vista crescere e affermarsi a livello internazionale nella qualità delle sue produzioni, dei lavori, associare alla tradizionale mostra i laboratori artistici, e quindi acquisire quel rilievo straordinario che oggi ha. E quindi il fatto che Sarmede sia stato capofila di questo progetto, abbia avuto un grande ruolo in questo progetto, ho potuto vedere le attività che sono state fatte, i laboratori, ho sentito prima dal sindaco le attività volte al coinvolgimento di altre frazioni, insomma credo che siano tutte azioni pilota di questo progetto che saranno sicuramente utili agli altri partner e a chi incrocerà i risultati di questo progetto per poi capitalizzarli per farne tesoro. Quindi trattandosi, come vi dicevo, di un turismo, quello culturale, un turismo generalmente orientato al fare, è necessario creare le condizioni perché i visitatori entrino in contatto con le comunità locali, dalle quali possono sicuramente ricevere in termini di valore culturale, ma alle quali sicuramente possono dare in una relazione di scambio di esperienze e di saperi. Allora io non credo di aver delineato un mondo ideale, credo di aver cercato di analizzare un po' quali sono le caratteristiche di questo tipo di turismo. Sono caratteristiche che esistono e che identificate vanno un po' messe al centro delle politiche di promozione dei territori anche da parte delle autorità che hanno la competenza ad incidere su queste politiche. Le azioni pilota quindi che sono state attivate nel progetto vanno proprio nella direzione di ricercare queste caratteristiche di cui ho parlato. Quindi anche come rappresentante della Regione veramente ringrazio i partner per essersi impegnati in questa esperienza a beneficio della reciproca valorizzazione dei territori di Veneto, Friuli e Carinzia. Visto che, come ci diceva la Presidente, questo incontro che veramente ci sarebbe piaciuto venire a tenere a Pieve di Cadore, ma proprio tanto,
Ma visto che ci diceva che è solo rimandato, io veramente vi dico arrivederci a Pieve di Cadore per continuare le nostre valutazioni su questo progetto. Grazie. Grazie mille dottoressa, soprattutto per aver chiarito con estrema precisione il concetto di turismo culturale, avendoci associato particolari caratteristiche che sono poi quelle che abbiamo ritrovato noi nel progetto. Certo, ci auguriamo di poterci trovare a Pieve di Cadore per continuare a discutere queste tematiche sicuramente. Le presentazioni che verranno in seguito toccheranno esattamente quei temi lì, perché andremo a declinare i prodotti che il progetto ha realizzato proprio collegando arte, cultura e turismo. Prima degli interventi appunto dell'Umpli e di Andrea Müller dalla Carinzia manderemo in onda il video stream che è stato realizzato col progetto e che spero raffiguri esattamente questo concetto di turismo.
Eccoci ritornati, spero abbiate gradito il video che abbiamo realizzato e spero che abbia soprattutto restituito il concetto di visitare facendo un'esperienza dell'arte, quindi non un'arte diciamo su un cavalletto distante da guardare, ma un'arte da provare, da percepire, da toccare in laboratorio. E questa è l'idea che volevamo dare col progetto. Ci può raccontare esattamente questo tipo di esperienze, questo tipo di offerta Silvia Trento dell'Umpli, che insieme ad Erika Follador ha gestito appunto il progetto per conto di Umpli Treviso. Si sono occupati in particolare di costruire insieme a tutti i partner un evento, un calendario di eventi transfrontaliero condiviso, e si è occupata, in quanto rete di Proloco a livello provinciale, di contattare diciamo, i soggetti più adatti a partecipare al progetto. Tra questi ricordiamo Revine Lago, Cison di Valmarino e Tarzo. Umpli però è anche protagonista di altri progetti che hanno queste tematiche, e quindi tra questi cito New Pilgrimage e lascio però la parola a Silvia per presentare tutte queste attività che hanno portato dentro il progetto. Ok, Perfetto. allora, innanzitutto porto i saluti del presidente Umpli Veneto e Umpli Treviso, Giovanni Follador. Si scusa per non essere riuscito a collegarsi e mi ha pregato di fare la presentazione al posto suo. Come accennava Alberto, il sottotitolo di questa presentazione è Tra Stream e New Pilgrimage, perché il Comitato Veneto delle Proloco ha avuto l'onere e l'onore di occuparsi anche del progetto New Pilgrimage, sempre un progetto Interreg. Però per ora diciamo poniamo l'attenzione sul progetto Stream. Dunque, il nostro intervento verte sul ruolo delle comunità e nel nostro caso soprattutto delle Proloco nella valorizzazione del patrimonio culturale. Dunque, sapete più o meno tutti cosa sono le Proloco e cosa fanno. Le Proloco sono delle associazioni formate da volontari senza scopo di lucro che si occupano di salvaguardia delle tradizioni e di tutto quello che è il patrimonio immateriale. Si occupano di promozione, accoglienza, animazione turistica nel territorio in cui hanno sede, si occupano anche di azioni di solidarietà, quindi la componente sociale è sicuramente molto forte nell'attività delle Proloco e lo è stata soprattutto in questo periodo di pandemia. E poi si occupano appunto di valorizzazione del patrimonio culturale del territorio, quindi le Proloco nel loro piccolo hanno nel loro DNA quella che è la valorizzazione del patrimonio culturale, sia esso appunto materiale o immateriale. Per darvi una fotografia di quella che è l'attività delle Proloco legata agli eventi a livello veneto, vi mostro alcuni dati. Le Proloco in Veneto organizzano oltre 5.000 eventi in un anno. E in media nel corso di un anno una Proloco ne organizza circa 10, chi più chi meno. Ogni anno partecipano, o meglio, mi tocca dire partecipavano purtroppo agli eventi Proloco oltre 5 milioni e mezzo di persone, quindi questa è un po' la portata dell'attività delle Proloco per quanto riguarda il Veneto e per quanto riguarda il settore dell'organizzazione di eventi. Spostando un attimo la lente di ingrandimento in provincia di Treviso, quello che abbiamo fatto all'inizio del progetto Stream è stato mappare gli eventi organizzati dalle Proloco e dedicati all'arte nel nostro territorio del Trevigiano. Questo perché se parliamo di eventi organizzati da Proloco, gli eventi artistici non sono proprio la prima cosa che ci viene in mente. Si pensa soprattutto ai eventi ricreativi o comunque di solidarietà. Invece abbiamo scoperto che non solo ci sono delle Proloco, diverse Proloco che organizzano eventi dedicati all'arte, ma abbiamo scoperto anche che grazie a questi eventi le Proloco sono nel loro piccolo riuscite a costruire qualcosa che poi è rimasto nel territorio, qualcosa che è fruibile dal visitatore e dal turista 365 giorni all'anno, quindi al di là dell'evento. Vi faccio alcuni esempi. Allora, partiamo da uno di quelli che appunto è forse uno degli eventi insomma più famosi organizzati dalle Proloco nel Trevigiano. Parliamo di Artigianato Vivo, un evento storico organizzato dalla Proloco di Cison di Valmarino che si tiene ogni anno nella prima metà di agosto.
Appunto, in occasione di questo evento, le strade, i cortili, i borghi di Cison di Valmarino diventano una sorta di percorso espositivo a cielo aperto, dove è possibile vedere al lavoro gli artigiani, degli espositori provenienti da tutta Italia e qualcuno anche all'estero, e partecipare anche a laboratori e spettacoli di ogni tipo. Questo evento ha portato molto indubbiamente a Cison di Valmarino, nel senso che ha sicuramente aumentato l'attrattività del territorio, del luogo. Vi ricordo che Cison è diventato bandiera arancione del Touring Club e appartiene anche all'associazione I Borghi Più Belli d'Italia. E questo evento ha anche portato appunto il comune ad avere la possibilità di riqualificare e ristrutturare dei luoghi, degli edifici che adesso vengono utilizzati proprio per eventi e per attività culturali. Ci spostiamo poi a Revinelago, dove la Proloco ha ideato il Lago Film Fest, si tiene ogni anno nella seconda metà di luglio. Il Lago Film Fest è essenzialmente un festival internazionale di cortometraggi, documentari e sceneggiature. Si tengono appunto, anche questo è un evento diffuso in diverse location della frazione di Lago, si tengono appunto proiezioni, ma anche incontri culturali, performance, laboratori, degustazioni e quant'altro. Grazie al collettivo di artisti che ha cominciato a orbitare intorno a Revinelago grazie al Lago Film Fest, si è creato un progetto molto interessante. Nel 2018 ha preso vita i Laghi Aumentati, che appunto prevede la possibilità di scoprire tramite la tecnologia della realtà aumentata delle animazioni inquadrando con lo smartphone queste bacheche che si trovano in diversi punti dei laghi di Revine. Appunto, in questo caso si vede una creatura fantastica che emerge dal lago. Ci spostiamo poi dall'altra parte del Piave, in un'area di pregio naturalistico, per l'evento Ambientarte in Ostiglia, che è organizzato dalla Proloco di Quinto di Treviso, e questo evento ha avuto il pregio di unire la collaborazione col mondo della scuola, quindi tra scuola e Proloco, ma anche appunto la valorizzazione di un'area di interesse naturalistico, quindi l'ultimo tratto della ciclabile Treviso-Ostiglia. L'evento prevede l'esposizione di opere d'arte e anche lavori artistici delle scuole lungo appunto tutto questo tratto, con laboratori didattici e giochi. Questo evento ha avuto il pregio di rinsaldare e attivare la collaborazione tra scuola e il mondo del volontariato, che è importantissima indubbiamente, e appunto quella di valorizzare quella che è un'area importante dal punto di vista naturalistico, ambientale. Torniamo poi in sinistra Piave per il simposio di scultura di legno di castagno organizzato dalla Proloco di Combai ogni anno durante la festa dei marroni nel mese di ottobre. Praticamente appunto durante questa festa diversi scultori provenienti da tutto il Veneto lavorano il legno di castagno per creare delle sculture ogni anno declinate, dedicate a un tema diverso. Queste sculture sono poi state posizionate lungo i percorsi naturalistici, tematici e i sentieri del paese, quindi restano fruibili costantemente, non solo durante la festa dei marroni. Vedete per esempio in questa foto, una foto dedicata, la scultura dedicata al Barbasucon, una figura del folklore locale trevigiano e bellunese. Ecco, poi portiamo un attimo l'attenzione alla Proloco di San Zenone degli Ezzelini, che è una di quelle Proloco che la cui attività legata agli eventi artistici è in un certo senso preponderante, nel senso che la Proloco di San Zenone gestisce le mostre in Villa Marini Rubelli durante tutto l'anno, quindi loro si occupano dell'organizzazione di mostre d'arte, incontri, spettacoli, laboratori all'interno della mostra, proprio come attività tutto l'anno. Come risultato, la Proloco addirittura ha istituito
al suo interno un gruppo, il gruppo Amici dell'Arte Noè Bordignon, che si occupa dell'organizzazione delle mostre d'arte in villa e dei relativi laboratori, che quindi si dedica solo ed esclusivamente a questo. L'ultimo esempio che vi faccio, legato agli eventi Pro Loco dedicati all'arte, è quello dei cortili dell'arte, organizzato da Pro Loco Tarzo, e in occasione del quale abbiamo tenuto anche qualche anno fa un incontro proprio di presentazione del progetto Stream. Anche questo è un evento diffuso, nel senso che pittori, scultori, fotografi, madonnari, mosaicisti espongono le loro opere all'interno delle corti del paese, e naturalmente sono previsti anche eventi collaterali, presentazioni, incontri, spettacoli, concerti. Quindi non posso aiutarti al momento. Come risultato, appunto, la Pro Loco ha avuto la possibilità di valorizzare un percorso turistico-culturale che è quello della Via dei Murales, e che permette di riscoprire, diciamo, quelle che erano gli antichi mestieri e le storie dedicate all'emigrazione nel territorio proprio lungo il percorso. Oltretutto la Pro Loco ha anche restaurato un affresco proprio grazie all'attività fatta all'interno dei cortili dell'arte. Quindi grazie al progetto Stream abbiamo messo in rete questi eventi inserendoli in un calendario transfrontaliero. Abbiamo dato sicuramente loro visibilità e risalto, e ci auguriamo che possano essere da spunto anche per altre Pro Loco, per incentivare altre Pro Loco a dedicarsi a questa tipologia di eventi, ad avvicinarsi a questo mondo, anche perché siamo pienamente consapevoli che nella situazione in cui ci troviamo ora, anche le Pro Loco devono imparare, diciamo, a diversificare i propri eventi, a svolgere sempre più eventi diffusi che non prevedano più una grande concentrazione di persone, almeno per ora, appunto. E quindi, ecco, questi sono alcuni esempi. Ci siamo occupati di coinvolgimento delle comunità anche all'interno, appunto, del progetto New Pilgrimage, sempre finanziato dal programma Interreg, questa volta Central Europe. È un progetto durato dal 2017 al 2020 che si è chiuso proprio a giugno di quest'anno con l'ultimo meeting tra i partner. Coinvolgeva 7 partner provenienti da 4 paesi, 2 dall'Italia, l'Umpli Veneto e il Comune di Albenga, 2 dalla Slovenia, 1 dalla Croazia e 2 dall'Ungheria. Il concetto base, diciamo, chiave del progetto era la riscoperta e la valorizzazione in chiave moderna dell'eredità culturale della figura di San Martino, perché appunto San Martino è una figura trasversale che accomuna diversi paesi europei, proprio perché lui è passato nel corso della sua vita per questi paesi, ma anche perché questi paesi europei condividono diversi aspetti legati a San Martino, diverse tradizioni o comunque edifici religiosi, addirittura cibi. Ecco, il nostro percorso all'interno di questo progetto è partito dalla mappatura degli eventi, di quelle che sono le tradizioni legate a San Martino, dei luoghi di interesse turistico, religioso legati sempre alla figura del santo. Siamo partiti dagli incontri con i nostri stakeholder. Sono stati organizzati diversi incontri a livello veneto, in diverse località del Veneto, con Pro Loco, associazioni, scuole, parrocchie, proprio per capire come potevano essere reinterpretati in chiave moderna i valori associati alla figura di San Martino, quindi essenzialmente il valore della condivisione soprattutto. E abbiamo realizzato poi un concorso di idee che puntava a realizzare quanto previsto dal progetto con l'aiuto delle nuove tecnologie. Il vincitore del concorso di idee è stato Radio Magica, questa web radio che appunto trasmette contenuti online, che ha realizzato la mappa parlante di San Martino in Veneto. La vedete proprio qua nella presentazione, è una mappa che è stata realizzata disegnata da un'illustratrice, e come vedete in diverse località del Veneto ci sono degli oggetti, dei disegni che ricordano San Martino, quindi per esempio vicino a Paese vedete quello che è il dolce di San Martino che si fa ogni anno appunto nella prima metà di novembre. Vicino a quel San Martino è presente invece l'urna dei nomi cavai, appunto, l'urna di San Martino.
c'è quello che è il castello di San Martino dove risiede il vescovo a Vittorio Veneto, e poi appunto per ognuno di questi temi legati a San Martino è stato realizzato un video sempre disegnato dalla stessa illustratrice, accessibile sia in italiano che in inglese, attraverso il codice QR code, perché appunto la mappa è stata anche stampata appunto in formato cartaceo, e inquadrando col proprio cellulare il codice QR in italiano e in inglese si accede a tutti questi video che raccontano delle storie legate appunto alla tradizioni o alla vita di San Martino. Ecco, dove siamo arrivati alla conclusione del progetto, che con tutti gli stakeholder con cui abbiamo fatto questo percorso si è creata una rete di San Martino in Veneto, con appunto i portatori di interesse che hanno collaborato al progetto e che puntano a diventare una sorta di punti informativi legati a San Martino in tutto il territorio veneto. È stato realizzato anche un sito web, sanmartinoinveneto.it, che contiene tutti gli eventi legati a San Martino e anche le tradizioni e informazioni varie, ecco, sul progetto. Io ho concluso la mia presentazione, grazie ad Alberto, e colgo l'occasione per ringraziare anche i partner con cui abbiamo condiviso questo lavoro con Stream nel corso di questi ultimi 3 anni. Grazie. Grazie mille Silvia, grazie anche a Erika che non ha fatto la presentazione con te, ma è stata anche lei fulcro del progetto per l'Umpli. Passerei immediatamente a questo punto alla fase successiva dell'incontro e in particolare all'intervento di Andrea Müller dalla Carinzia, che poi verrà seguito dall'intervento di Valentina Colleselli, perché saranno gli interventi che porteranno i contenuti artistici in forma di offerta turistica, passando attraverso laboratori, esperienze condivise con il visitatore o con il cittadino. Quindi chiedo ad Andrea Müller appunto di iniziare il suo intervento. La presento intanto, è rappresentante della Regional Management Mittelkarten della Carinzia Centrale. E prima di svolgere il suo ruolo di responsabile appunto per il progetto Stream, ha diretto il progetto Interreg Walkart, dedicato alla riqualificazione turistica transfrontaliera delle vie di pellegrinaggio in Carinzia e in Friuli Venezia Giulia, quindi assai attinente alle tematiche del progetto Stream. E ha maturato appunto una grande esperienza nel campo della promozione turistica legata all'arte. E infatti a loro è venuto piuttosto facile costruire i pacchetti turistici o le offerte turistiche. Ci parlerà appunto del lavoro fatto in Stream in Carinzia Centrale, in St. Veit in particolare, e con un occhio appunto all'offerta turistica sviluppata assieme agli artisti, sia austriaci che italiani. Andrea, prego. Buonasera a tutti. Un cordiale saluto e benvenuto dalla Carinzia Centrale. Il Regional Management e la Carinzia Centrale è partner del progetto, di questo progetto Interreg Stream, e adesso vi condurrò a fare un viaggio insieme che andremo nella Carinzia Centrale. Vedete qui dove è situata questa regione, è quasi al centro della Carinzia, a nord di Klagenfurt, e qui vedrete Lengsee, vicino a St. Veit an der Glan. Questo è un lago balneabile particolarmente ricercato, è molto vicino alla nostra sede peraltro. Il Lengsee è in una situazione meravigliosa, vicino ad un'abbazia benedittina, che peraltro ha anche un castello che ha ormai più di 1000 anni, e adesso è diventato un albergo, è un centro formazione, seminari, con un bellissimo giardino, con una vista fantastica, veramente una perla della regione della Carinzia Centrale. Il Duomo di Chur, che è il più bel duomo romanico dell'Austria, è dedicato alla Santa Emma di Kurk, che è appunto situata nella cripta dai 100 pilastri di questo duomo, e meta di molti
pellegrini da secoli ormai. Strasburg, questa è stata la residenza dei vescovi di Gurk, oggi è un centro appunto molto visitato e luogo di particolari eventi culturali ed arte. Questo è il castello di Osterwitz a St. Georgen, è un castello in cima alla montagna che risale all'anno 860. È il simbolo praticamente che si trova su moltissime cartoline della Carinzia. A Friesach, la città più antica della Carinzia. Ecco, qui la fortificazione risale all'anno 1000 circa, è costituito appunto dalle mura e dal fossato. Ogni 2 anni a Friesach si tiene una festa medievale, cosiddetto spectaculum, l'anno prossimo, dal 31 luglio al 1 agosto del prossimo anno, naturalmente del 2021. A Friesach troviamo anche questa torre che è chiamata Rotturm, e questa torre in futuro è a disposizione per artisti in residenza. Nelle vicinanze immediate di St. Veit an der Glan si trova questo vigneto ed è un castello molto antico che è stato completamente rigenerato e rivitalizzato, è stato trasformato in albergo ma anche in notevole centro di manifestazioni e di eventi, come potete desumere da questa fotografia. E adesso vorrei presentarvi volentieri l'ultimo evento stream a St. Veit an der Glan. Beh, naturalmente anche i partner italiani sono stati presenti, ci sono stati workshop d'arte, c'è stata della musica, ma si è anche lavorato. Qui una fotografia di uno delle nostre riunioni di coordinamento. Il luogo Bürgerspital a St. Veit è un impianto del tardo medioevale, però barocchizzante nel frattempo, nel senso che è stato trasformato nel periodo del barocco. In questi workshop si sono fatto delle bambole, vedete qui la pittura, qui vedete una delle opere appunto che sono nate durante questi workshop. L'artista Elena Fabach. Radici e argilla sono state create delle figure, era presente anche un tornitore qui sulla destra che con i visitatori e con i bambini ha realizzato delle bellissime sfere e coppe. Nei workshop i bambini hanno avuto la possibilità appunto di dipingere, hanno potuto cucire. Un'altra attività era quella della creazione di mosaici e gli alunni che erano presenti, erano più di 350 alunni provenienti da diverse scuole che hanno partecipato a questi workshop e hanno avuto la possibilità di interloquire con Carolina Zanelli di Spilimbergo, della scuola dei mosaici, e gli alunni erano veramente entusiasti, devo dire. Qui vediamo signora Marlies Kramer, che è la pedagogista, e le opere d'arte, che, sulla cui falsariga gli alunni hanno lavorato. Nell'autunno appunto di quest'anno, nel ginnasio di St. Veit si sono tenuti dei corsi di mosaico. Appunto nei periodi di pandemia non è stato così semplice, abbiamo dovuto spostare il workshop più volte e l'artista di Spilimbergo l'abbiamo potuta ingaggiare perché lei ha realizzato alcuni video che poi ci ha spedito, inviato. Io sono stata sul posto a scuola e in diversi pomeriggi sono stati proiettati appunto questi video
con la presenza digitale online dell'artista, i ragazzi hanno potuto realizzare appunto dei mosaici. Questa è la scuola a cui faccio riferimento, è il ginnasio di St. Veit an der Glan. E la pedagogista mi ha dato questo testo. Consentitemi di leggere questo testo. Il percorso fra di noi è iniziato con l'evento Stream del 2019 nella corte interna di un convento medioevale davanti alle porte di St. Veit. La gestrice del progetto Interreg, naturalmente ha invitato le classi delle scuole di St. Veit a partecipare a un gran numero di workshop d'arte. Hanno partecipato diverse classi del ginnasio di St. Veit con gli insegnanti, anche hanno partecipato ai diversi workshop e in questo modo appunto c'è stato stabilito anche il contatto con gli artisti. Una classe ha potuto partecipare al workshop di mosaicisti nell'autunno del 2020. Il collegamento con l'Italia, St. Veit è sempre situato lungo un'antica strada commerciale, il Schrägendurchgang, così è chiamato, fra l'Italia, Villach, Graz e poi per passare poi a Vienna, ed è stato un luogo di un crocevia commerciale molto importante. Fra l'altro, appunto, le merci dell'Italia venivano scambiate con il nostro ferro da Hüttenberg. Il Wiesenmarkt di St. Veit, un mercato quindicinale, viene tenuto ogni anno fin dal 1362. Molti commercianti italiani vi erano rappresentati e molti artisti italiani hanno lasciato le tracce nel nostro paese. Il percorso, il sentiero è antico ed è stato utilizzato da tanti per lo scambio di merci, conoscenze e amicizie. Siamo molto onorati di poter ripristinare questa antica tradizione e vivere una nuova forma di scambio con Interreg Italia-Austria. Scambio di conoscenze e amicizia. Soprattutto in questo periodo dei numerosi restringimenti abbiamo potuto lavorare con Carolina Zanelli di Spilimbergo, appunto poter collaborare con lei. Naturalmente sarebbe stato bello avere Carolina direttamente con noi, ma abbiamo apprezzato moltissimo il fatto che lei ha girato diversi video eccellenti appositamente per noi. Il lavoro sulle tavole di mosaico ha portato calma e soddisfazione nella nostra quotidianità agitata fra un lockdown e l'altro. Naturalmente non abbiamo finito, ma saremo lieti di ripristinare il lavoro e quindi finalmente di poter presentare i nostri risultati, naturalmente anche sulla homepage della scuola che vedete qui, e in questo modo ringrazieremo il team Interreg Italia-Austria e la mosaicista. Marlies Kramer, che è la pedagogista del ginnasio di St. Veit. Qui vedete appunto il direttore con la pedagogista e con gli alunni e sullo sfondo la mosaicista. Quindi sono stati registrati diversi video e gli alunni, anche in periodi di Covid, hanno comunque potuto cooperare a livello transfrontaliero. Qui vedete appunto le lastre di legno che venivano fresate dagli allievi, poi il secondo pasto, e poi quello di guardare i video per prepararsi ai passi successivi. Qui sono stati scelti i materiali, si faceva la progettazione di come appunto realizzare questi mosaici, soprattutto a livello cromatico. Qui stanno lavorando tutti quanti molto concentrati. Durante questo workshop abbiamo ottenuto degli strumenti di eccellenza e soprattutto poi anche i tasselli del mosaico in vetro, e adesso vorrei farvi vedere un video di questo processo appunto, e
sono molto lieta di poter presentare questo video. Questo video è stato realizzato peraltro dagli alunni stessi. Tu mi parli, io ti guardo, come se fossi su un altro pianeta. Siamo così diversi, così distanti, che non so più nemmeno chi ho davanti. Puoi confondere anche gli altri, sì, ma non me, che potrei scriverti a occhi chiusi come il mio nome, che ha un cuore così grande che puoi fare entrare tutte le persone che vuoi, come se nulla fosse. Ho il viso aperto, pieno di tagli, non è un cielo stellato ma i miei denti a terra. Dirti che ti amo è un volo dal secondo piano, un incidente in bici contro un carro armato. Oh, e tu sei brava a farmi male, a farmi la guerra, a dimenticarmi a casa quando sei di fretta. E se ti stringo forte i polsi è per tenerti qui, per vedere se sei ancora viva quando sei fredda. Dove sei? Stavo cercando di vederti in mezzo a tutta questa folla. Lo riconoscerei il tuo nome tra quasi 8 miliardi di persone. Dove sei? Dovrei tornare a casa adesso, ma se non ci sei non ne ho voglia. Yeah, sai che lo riconoscerei il tuo nome tra quasi 8 miliardi di persone. Mi parli, io ti guardo e prendo il volo sopra questa sedia, perché ho problemi di attenzione ben oltre la media. Stavo in missione nello spazio ma abbiamo un problema. Posso sbagliare tutti quanti, sì, ma non te. Ok. Adesso avete visto, seppure superficialmente, i nostri lavori durante questi workshop, e adesso vorrei presentarvi i pacchetti turistici della regione della Carinzia centrale. Qui vedete nella Valle Purchis, Sant'Osvaldo, appunto questa chiesa e anche la foresteria per pellegrini e il cosiddetto Volksliedhaus sulla destra. Per i nostri pacchetti turistici abbiamo immaginato di organizzare diversi workshop d'arte e il pernottamento è previsto qui appunto nella foresteria che è nato in un precedente progetto Interreg. E in questo Volksliedhaus si terranno i corsi, alcuni naturalmente anche outdoor. Qui vedete un gruppo, appunto, noi vi offriamo una escursione, una passeggiata con i lama, ma anche una escursione con asini. In particolare si tratterà di un evento dolce con alpaca, asini e lama. Andiamo su un alpeggio nel Görzinstal. Questo fine settimana appunto si avranno anche, si farà pittura, si faranno lavori di feltro, si faranno lavorazioni della steatite, ad esempio, e qui vedete appunto com'è equipaggiata questa foresteria. E per questo anche che invita anche lungo la via del pellegrinaggio di Santa Emma. Altro pacchetto turistico, un altro workshop creativo, Sankt Oswald con Corinna Kuhs, vedete qui, insieme ad artisti italiani nell'ambito del progetto Stream, ha fondato un gruppo Tramanti, che poi è stato registrato, e lei appunto accompagnerà uno di questi workshop.
e cioè durante i singoli workshop, ad esempio qui vediamo la realizzazione di Acquarine, si canterà, si farà musica, ma questo fine settimana per esempio si potrà anche fare tiro all'arco, con la cerbottana. E questo tiro all'arco è particolarmente idoneo per sia giovani che meno giovani, è un ottimo allenamento per i polmoni e la cerbottana e soprattutto il tiro all'arco è un bene per la muscolatura della schiena. Un terzo workshop si farà con l'artista. Qui vedete per esempio un lumino con un supporto per lumino, ma anche altre opere figurative. Come qui ad esempio questi sono dei motivi classici romani come il nodo di Re Salomone, oppure geometrici, astratti, moderni, figurativi. Quindi un fine settimana dedicata completamente all'arte del mosaico in un ambiente tranquillo e calmo del Görzigstal. Con questa immagine io vorrei concludere il breve percorso lungo la Carinzia centrale e un grazie per la eccellente cooperazione. E sarò lieta appunto von dem Projekt. Herzlichen Dank und auf della Wiedersehen. conclusione del Buonasera. progetto. Grazie e buonasera. Grazie mille Andrea, lavoro fantastico, è stato davvero un piacere collaborare con voi ed è stato fantastico come siamo riusciti a collaborare da così distante anche in questo 2020 che ci ha impedito di trovarci fisicamente e comunque le contaminazioni sono arrivate. Chiudiamo ora il cerchio, diciamo, e andiamo a sentire l'intervento di Valentina Colleselli, che ho un po' di problemi a presentare perché lavoriamo spalla a spalla praticamente ogni settimana. È comunque stata indubbiamente la mente del progetto in fase di sviluppo, l'idea iniziale è stata sua e ovviamente è stato un fondamentale supporto per la Fondazione Tiziano Cadore poi come project manager. Lei è una progettista con tantissimi anni di esperienza, è cofondatrice della società Meraki che si occupa di progettazione e valutazione negli ambiti in particolare cultura e turismo, quindi quanto di più allineato con questo progetto, e ha curato per la zona di Pieve di Cadore appunto la definizione dell'offerta turistica legata all'arte in questo territorio. In questa presentazione però ci illustrerà anche i prodotti turistici che sono stati sviluppati negli altri territori. Vai Valentina. Benissimo, grazie per questa introduzione, vi ringrazio. Vado velocemente a presentare la mia presentazione PowerPoint per illustrarvi quello che è stato il lavoro che abbiamo svolto per quanto riguarda lo sviluppo dell'offerta turistica legata all'arte e alla cultura nelle regioni del Veneto e del Friuli Venezia Giulia. Questo percorso è stato molto interessante, è stato costruito con molti anni di lavoro e ci auguriamo ovviamente che questi prodotti turistici avranno in futuro un loro mercato e un ambito di sviluppo, visto che tutte le fasi di questo progetto hanno contribuito a costruire una collaborazione sempre più stabile. Come vedete, questa è una cartina che rappresenta quelle che sono le aree territoriali coinvolte nel progetto. Sono coinvolti nel progetto il comune di Sarmede, come sapete il comune di San Veit rappresentato dal partner Regional Management Mittenkarten, il comune di Gmund, Pieve di Cadore e Tramonti di Sotto, quindi sono comuni che rappresentano aree omogenee integrati poi con tutta l'area pedemontana che l'Umpli Treviso rappresenta e in particolare l'area di Revine. Quindi abbiamo collegato, diciamo, idealmente queste 6 destinazioni che hanno quasi 600 km di distanza, ma è una distanza che può essere percorsa anche da turisti che sono interessati a vivere esperienze di arte e cultura in aree montane.
grazie all'offerta di alcuni pacchetti turistici che sono stati costruiti. Abbiamo quindi realizzato 15 proposte di esperienze che comprendono quindi laboratori d'arte e di cultura per i turisti. Tutte le offerte possono essere poi meglio analizzate e studiate all'interno di un portale che abbiamo realizzato, il portale StayStream, che promuove le vacanze attive nei borghi montani e che offre tra l'altro un'interessante offerta di residenze per artisti o possibilità di accoglienza e ospitalità che i partner hanno potuto mappare nel corso del progetto. All'interno del progetto StayStream, del portale StayStream, trovate quindi una rappresentazione, una pagina dedicata alla scoperta delle regioni partner e dei comuni che fanno parte di questo progetto, e poi una sezione dedicata invece alle offerte turistiche. All'interno dell'attività che abbiamo sviluppato abbiamo voluto partire come metodologia dai laboratori d'arte proprio come esperienza turistica. Come ci ricordava la dottoressa Brestani prima, l'obiettivo è stato quello di creare un'offerta in grado di tramandare dei saperi e delle conoscenze tipiche di questi territori per valorizzarli come luoghi dell'arte. Noi crediamo molto che il turismo si fondi sulla capacità dei territori di essere vivi e crediamo che questo progetto possa anche aiutare questi territori a rigenerarsi e, rimanendo vivi, a garantire anche un futuro per le nuove generazioni. Per questo motivo abbiamo lavorato a stretto contatto proprio con il territorio per costruire questi pacchetti. La prima destinazione che vi introduco è appunto il comune di Pieve di Cadore, che viene anche definito come il paese di Tiziano. Tiziano Vecellio, il pittore, il famosissimo pittore, infatti ha avuto i natali, è nato proprio a Pieve di Cadore, dove ancora è possibile visitare la sua casa natale. Pieve di Cadore è un comune di 3.755 abitanti e si trova appunto nel cuore delle Dolomiti Bellunesi. È un vero e proprio gioiello all'interno dell'area delle Dolomiti e ha un'interessantissima offerta culturale rappresentata dal suo patrimonio materiale, quindi proprio costituito dal centro del paese. La Fondazione Tiziano però, che rappresenta proprio, che è nata per rappresentare e valorizzare la figura di Tiziano, ha voluto fare molto di più. Oltre alle molteplici attività che la Fondazione Tiziano svolge per favorire un'offerta culturale vastissima all'interno del territorio del Cadore, ha anche realizzato un interessante progetto di digitalizzazione dell'itinerario di Tiziano Vecellio, collegando quindi il pittore ad un percorso del territorio che è possibile visitare sia fisicamente che digitalmente, inoltre collegandolo ad un progetto che all'interno di Stream abbiamo inserito, che riguarda la rivisitazione dell'arte di Tiziano in una veste contemporanea. Questo è stato un progetto appunto portato avanti all'interno del Forte di Montericco, come vi ha spiegato anche Gianluca Bincalevis prima, assieme a Dolomiti Contemporanee. Quindi attorno a questa figura è ruotata l'organizzazione del primo anno di attività a Pieve di Cadore, che poi è stato arricchito invece con altri interessantissimi incontri con artisti e musicisti che hanno contribuito a realizzare i nostri prodotti turistici. L'area di Tiziano, quindi, e quindi il territorio di Tiziano, chiamiamolo così, è visitabile con un percorso dedicato che è appunto l'itinerario di Tiziano Vecellio, e anche per questo all'interno dei nostri pacchetti abbiamo voluto abbinare un'offerta che è legata a un'esperienza d'arte o di laboratorio artistico
a degli itinerari e delle escursioni che abbiamo sviluppato grazie anche alla collaborazione con l'architetto Margherita Valcanover, che ha contribuito alla mappatura dei percorsi e alla valorizzazione anche attraverso questa attività del Forte di Montericco, che ha rappresentato per noi il punto nevralgico di tutta l'attività progettuale. Pieve di Cadore quindi vede come punto di interesse all'interno del progetto STREAM il Forte di Montericco, che vedete rappresentato in questa slide, i percorsi che collegano il forte al centro del paese e il collegamento del forte con il Museo dell'Occhiale, che è un importantissimo polo culturale di Pieve di Cadore, la casa natale di Tiziano, ma anche, oltre ad altri punti di interesse nell'ambito di Pieve di Cadore, la residenza per artisti. Una residenza che la Fondazione Tiziano gestisce e che viene messa a disposizione di artisti e visitatori che partecipano ai laboratori artistici nel corso dell'anno. Ecco che quindi Pieve di Cadore assume un nuovo ruolo, non solo porta d'accesso alle Dolomiti, luogo di escursione e di vacanza in montagna, ma anche luogo di cultura. Tutto questo è stato ovviamente collegato fortemente al piano di rilancio del Forte di Montericco che ha visto coinvolto il professor Antonio De Rossi del Politecnico di Torino e tutto lo staff, a cui ha partecipato anche appunto Margherita Valcanover, per intercettare quello che potrebbe essere un piano di rilancio anche urbanistico della città. Ecco che all'interno del forte abbiamo potuto organizzare diversi laboratori d'arte, coinvolgendo giovani, studenti e adulti. Grazie a questa attività che abbiamo potuto sperimentare nel corso del progetto, sono nate queste collaborazioni che nel corso del tempo sono diventate stabili. Questi laboratori artistici quindi sono stati organizzati per più anni e si spera che possano continuare a rimanere attivi anche in futuro. Le nostre proposte turistiche quindi hanno unito il laboratorio artistico in residenza con l'offerta territoriale e turistica di Pieve di Cadore. La prima proposta turistica che vi illustro è il prodotto turistico Gli Echi della Natura. È un'offerta di laboratorio musicale dedicata ai più piccoli, ai bambini da 0 a 5 anni, da 6 a 10 anni o anche agli adulti, quindi crescendo con fasce di età e progetti dedicati, per introdurli alla conoscenza del territorio attraverso la musica e attraverso la conoscenza degli strumenti musicali. Si unisce così lo strumento musicale e la conoscenza del territorio e l'esplorazione della natura. Vengono offerte quindi delle giornate di corso nei mesi di maggio, luglio e agosto e abbinato al soggiorno delle famiglie o delle persone che vogliono partecipare a questi laboratori, che sono prenotabili attraverso appunto la Fondazione Centro Studi Tiziano e Cadore, sono stati abbinati dei percorsi guidati di conoscenza dell'area circostante. In questo caso pensati per famiglie con una durata limitata nel tempo di 1 ora circa e una lunghezza di 1,5 km, quindi con una facile percorribilità. Il secondo pacchetto invece è dedicato sempre ai più giovani, in fasce di età tra i 3 e i 5 anni o tra i 6 e i 10 anni, sempre offerti nel periodo estivo. È un periodo molto ricco di eventi per Pieve di Cadore. Nel corso di questo periodo viene organizzata anche l'estate tizianesca, che è una rassegna culturale molto importante, sempre organizzata dalla Fondazione Tiziano. Anche in questo caso vengono abbinati dei laboratori artistici per bambini, in questo caso coordinati invece dalla musicista Silvia Rinaldi, per 2 giornate alla settimana, e nel corso del soggiorno dei visitatori si propongono degli itinerari invece di conoscenza del territorio un po' più ampi,
e da questi sono abbinati inoltre ovviamente delle visite guidate al Museo dell'Occhiale, alla casa di Tiziano e a tutta l'area circostante. Infine abbiamo lavorato per invece coinvolgere i giovani, quindi i ragazzi dai 14 ai 18 anni, in percorsi di arte, in questo caso arte pittorica in residenza, e quindi i giovani vengono ospitati all'interno della residenza per artisti gestita dalla Fondazione Tiziano e partecipano a settimane di attività formativa in residenza facendo pratica per quanto riguarda l'arte pittorica ad olio o ad acquarello. In questo caso l'artista di riferimento che ha svolto i workshop era Cristiano Focacci Menchini, che è un artista che collabora già da molti anni insieme con la Fondazione Tiziano. Qui abbiamo abbinato all'evento un laboratorio, un percorso che invece abbina, che collega proprio il Forte di Monterigco al territorio, perché l'esplorazione anche per questi giovani dell'area circostante al forte, che è il luogo dove i workshop si tengono, è fonte di ispirazione anche artistica. Veniamo invece a Sarmede. Sarmede, il paese delle fiabe, è un comune anche questo di circa 3.000 abitanti e come avete visto si trova in provincia di Treviso, a nord di Conegliano, nell'area delle Prealpi. È famoso per la Mostra Internazionale dell'Illustrazione per l'Infanzia, un evento che si tiene ogni anno da fine ottobre a inizio febbraio e coinvolge diversi artisti di portata internazionale. Proprio partendo da qua, Sarmede ha costruito un progetto artistico molto, molto importante in collaborazione con la Fondazione Zavrel. Fondazione nata proprio perché è dedicata al pittore artista Stefan Zavrel, che qui ha voluto risiedere per svolgere la sua attività artistica ed è morto nel 1999. Quindi a Sarmede, di fianco al municipio, è presente la Casa della Fantasia, un edificio che ospita un museo permanente di illustrazione per l'infanzia e diversi laboratori. La particolarità di Sarmede è il fatto che il centro del paese è affrescato da murales molto variopinti che ogni anno arricchiscono quindi le pareti delle case con queste immagini molto fantasiose. Ecco, in questa immagine potete vedere il municipio e la Casa della Fantasia che si trovano nel centro del paese di Sarmede e sono il cuore pulsante della vita creativa e artistica di quest'area. Grazie alla collaborazione con la Fondazione Zavrel, il Comune di Sarmede ha pensato delle proposte turistiche che uniscono quindi la possibilità di partecipare ad un percorso di degustazione, in questo caso anche grazie alla collaborazione con una cantina, la cantina Masot, a cui è stata abbinata la visita guidata al museo e ai murales e una passeggiata nei vigneti. Inoltre sono stati abbinati a questa offerta anche diversi servizi, come la possibilità di fare escursioni in bicicletta attraverso la collaborazione con alcune imprese locali. La seconda proposta, che si chiama Tra cielo e terra, invece vede la possibilità di partecipare a dei laboratori artistici con un numero limitato di persone, sempre pensando a tutti i tipi di età. Ovviamente in caso di minori questi devono essere accompagnati dai genitori. Anche qui, in questo caso, si propongono dei laboratori di arte ceramica con l'artista Elisabetta Trevisan che vengono organizzati insieme sempre all'interno della cantina Masot. Inoltre all'interno di questo pacchetto è possibile poi realizzare delle opere che il turista
il visitatore può portarsi a casa, vivendo quindi una vera e propria esperienza di cui può avere un ricordo poi in seguito. Un'altra proposta invece è legata proprio all'esperienza nel mondo delle favole, quindi al rafforzamento dell'immagine fantasiosa di Sarmede collegata al suo territorio. In questo caso, oltre ai laboratori artistici creativi offerti per i bambini, sono abbinate, è possibile per i genitori abbinare delle escursioni nell'area circostante, in particolare nell'area del Cansiglio o delle grotte del Caglieron. Così anche nel caso di laboratori che vengono invece organizzati per gli adulti, nell'ambito del pacchetto Il Paese dipinto e da dipingere, in cui vengono organizzati dei laboratori per un numero minimo di 6 persone, rivolti in questo caso agli adulti, che vengono poi coinvolti in attività escursionistica nell'area circostante. Infine, il comune di Tramonti di Sotto, che viene definito anche il paese dei mosaici, è un piccolo comune di 344 abitanti, ma all'interno della Val Tramontina, una valle ricca di esperienze naturalistiche e anche culturali, e particolarmente famosa perché ogni anno organizza la Rassegna Festival, un festival culturale ricco di musica, danza, canto tradizionale legato al folklore locale. Nell'ambito del festival vengono anche promossi i prodotti artigianali locali, ed è proprio ai prodotti artigianali che si ispirano le offerte del comune di Tramonti di Sotto, che ha voluto coniugare la scoperta del territorio con la produzione locale, con 2 prodotti. Uno è un laboratorio legato alla produzione dei cesti, quindi col maestro cestaio Sandro Milan il turista può realizzare dei cesti che prevedono la raccolta di materia prima nell'area circostante con la ricerca della materia prima e poi la produzione manuale del prodotto. Ecco qui un'immagine. L'altro invece è legato all'utilizzo della ceramica, quindi alla produzione della ceramica anche in questo caso, attraverso un'altra artista che si chiama Elisabetta Trevisan. Tutte queste proposte possono essere poi approfondite all'interno del portale Stay Stream, che è stato realizzato grazie al progetto Stream, e all'interno del portale ci sono tutti i dettagli del programma dettagliato del laboratorio o dell'offerta turistica, i contatti, i periodi in cui è possibile usufruirne e le modalità di prenotazione. Grazie mille Valentina. Ecco, volevo ringraziarvi perché ho messo questa immagine che rappresenta quando tutto è cominciato, ovvero il 6 marzo 2017 ci siamo incontrati a San Vait per un primo incontro, per dirvi che il percorso quindi è stato veramente lungo e ci auguriamo che veda un futuro ancora più sostenibile e lungo. Grazie. Grazie Valentina, scusa se sono andato sopra l'ultima slide da lacrimuccia, che era quella che ricordava i tempi passati. No, spero sia stata chiara l'esposizione di Valentina nel far capire qual è stato lo sforzo del progetto Stream, quello di coniugare l'offerta artistica con un'offerta per il visitatore che potesse far permanere le persone più di un giorno, perché solitamente tutta l'offerta che è stata presentata si esauriva in una visita di un giorno, alla mostra, alle fiere del teatro, alle esposizioni, ma non c'era una permanenza. L'idea è stata quella di cercare di unire in più giornate l'offerta e legarla, se era possibile, a degli artisti specifici con cui siamo entrati in contatto e che hanno avuto, diciamo, la volontà di collaborare con noi. Una di queste, che è stata citata da Valentina, è proprio Corinna Canzian, che è la protagonista della prossima presentazione. È una violinista che è stata invitata in festival e accademie in tutta Europa e anche negli Stati Uniti. È l'ideatrice di quello che è stato nominato prima il progetto formativo Gli Echi della Natura, cioè un'academy musicale dedicata a violinisti, ma non solo.
è anche un centro di riferimento dove la musica connette le persone alla natura e all'innovazione. Per la sua realizzazione appunto in Cadore il progetto è stato operato, diciamo, con la partnership della Fondazione Centro Studi Tiziano e Cadore, che ha messo appunto a disposizione gli spazi. Per l'intervento di Corinna abbiamo previsto un video iniziale, poi un suo intervento parlato e poi un video di chiusura. Corinna, se vuoi dire 2 parole, poi lanciamo il primo video. Buonasera a tutti, grazie ancora per la presentazione e vi auguro semplicemente per adesso buon ascolto di una mia registrazione live effettuata in Germania, a Balingen, sul concerto di Beethoven. Quindi per adesso buon ascolto. Grazie. Che bellezza. Lascio subito la parola a Corinna, così ci può raccontare e poi chiuderemo, come detto, con un altro video. Buonasera a tutti di nuovo, guten Abend. Io, oltre ad occuparmi quindi del lato performativo, no, dell'essere violinista e concertista, mi occupo anche molto del lato creativo, realizzando quindi progetti che vanno dalla filologia alle sperimentazioni e alle avanguardie, ma anche molto riguardo alla divulgazione e alla didattica, quindi cercando di lasciare nei territori dei percorsi musicali di spessore, welfare e creare un nuovo fermento culturale. Nel 2017 ho ideato un progetto formativo dove la musica, appunto come avete detto prima voi, connette le persone alla natura e all'innovazione, e ho trovato nella Fondazione Centro Studi Tiziano e Cadore un partner tecnico fondamentale che in tutti questi anni ha messo a disposizione gli spazi, ha aperto reti sul territorio e non da ultimo ha allestito la residenza d'artista anche per il pernottamento e gli alloggi degli studenti dei corsi. Quindi posso veramente dire che in questi 4 anni di attività, dal 2017, abbiamo avuto uno sviluppo entusiasmante del progetto. Siamo partiti nel 2017 con un timido corso di 5 giorni rivolto a giovani violinisti dagli 11 ai 25 anni. Nel 2019, grazie a una campagna crowdfunding, quindi orizzontale e aperta a tutti, abbiamo realizzato 8 giorni di corso che ha preso il nome attuale Gli Echi della Natura Academy,
E nel 2020, nonostante tutte le difficoltà dovute alla pandemia in corso, sempre grazie a una campagna crowdfunding siamo riusciti a realizzare innanzitutto a più che raddoppiare il valore delle donazioni per la realizzazione delle attività. Quindi siamo riusciti a essere sul territorio per 2 settimane con una squadra di una decina di docenti con eccellenze locali e di tutta Italia, e nonché un bellissimo gruppo di studenti provenienti da Piemonte, Lombardia e tutto il Veneto. Che cosa rende gli Echi della Natura un percorso così speciale? Innanzitutto il legame tra il territorio e i violini, perché come voi ben sapete dalle foreste delle Dolomiti nascono proprio quelle piante che producono quel legno così prezioso che va poi a costruire i violini famosi in tutto il mondo, i violini italiani famosi in tutto il mondo. E in secondo luogo la forza di questo progetto è proprio nell'avere un target molto specifico, ma allo stesso tempo essere anche aperta a tutti, perché noi appunto ci rivolgiamo principalmente ai violinisti, quindi dedicando un servizio di alta qualità, un'offerta formativa di alta qualità per il perfezionamento individuale e la musica d'insieme, per affinare spirito di squadra ed empatia per i violinisti, ma abbiamo anche molti laboratori dedicati ad altre discipline e a tutta la cittadinanza, quindi cercando di creare nei partecipanti un profilo musicale e creativo a 360 gradi. Abbiamo infatti laboratori di scrittura musicale, i piccoli Beethoven crescono, training contro la paura da palcoscenico, approfondimenti sulla liuteria, sul sound design per l'emancipazione tecnologica e anche sulle leggende del folklore cadorino, quindi per creare una connessione con il territorio, senza dimenticare le seguitissime passeggiate laboratorio che creano anche con il veicolo della musica una riflessione sulle tematiche ambientali così importanti oggi. Bene, io quindi vi lascerei subito al prossimo contributo video che è stato realizzato appunto con le immagini registrate dalle persone che ci hanno seguito con tanto affetto in questi anni. Vorrei ringraziare, oltre che nei credits del video, anche a voce, tutti i partner che hanno collaborato in questi anni, tutti i donatori della campagna crowdfunding, che è stato un esperimento fantastico, svolto appunto in modo orizzontale, quindi coinvolgendo sia persone fisiche, sia enti, sia banche, sia istituzioni. E non da ultimo il corpo docenti con cui ho lavorato, che ha reso l'esperienza così fondamentale e essenziale per i ragazzi. Mi sono dimenticata di dire, è importante, che il percorso è intergenerazionale e che quindi, oltre a lavorare con i giovani e del prossimo anno che con i giovanissimi, abbiamo lavorato anche con persone di tutte le età. Vi segnalo l'ultima tappa del progetto per quest'anno, perché abbiamo lavorato quest'estate, ma lavoriamo tutto l'anno in realtà, ed è un'ultima tappa realizzata grazie alla collaborazione con Museo Dolom, con il quale avremo anche altri progetti per il 2021. Il 22 dicembre, infatti, siete tutti invitati all'inaugurazione della mostra interattiva dei paesaggi sonori delle Dolomiti, che abbiamo realizzato grazie a una passeggiata a laboratorio tenuta proprio quest'estate a Pieve di Cadore tra botanica, liuteria e sound design. E quindi vi invito tutti il 22 dicembre a seguire i nostri social, Facebook e Instagram alle 3 del pomeriggio. Con questo ringrazio ancora Fondazione Tiziano e Stream Project per l'invito. Ringrazio tutti gli ascoltatori, danke an allen Zuhörerinnen und Zuhörern. E lasciandovi un augurio di buone feste vi dico anche restiamo creativi. Grazie. Grazie a te.
Napoli. Era conosciuto fin dall'antichità per le sue proprietà benefiche. Bene, eccoci qui tornati. Ringraziamo ancora una volta Corinna Canzian per il suo contributo, soprattutto per quello che sta facendo sul territorio, e gli facciamo i migliori auguri che sia i pacchetti che sta proponendo abbiano successo, ma soprattutto che abbia successo anche negli anni a venire l'esperienza che sta portando avanti. Abbiamo l'ultimo intervento in programma, siamo andati un po' lunghi, ma secondo me ne è valsa la pena. Ed è un intervento secondo me molto importante, perché finora abbiamo diciamo tracciato una traiettoria dall'arte e la cultura, passando per il turismo, parlando del contenuto di queste offerte turistiche. Abbiamo parlato meno del target, si sono visti offerte per bambini, per meno bambini, per famiglie. Era fondamentale, secondo noi, riuscire anche a trattare il tema del turismo accessibile. Per questo motivo abbiamo voluto invitare Gabriella De Bortoli, protagonista con il CAI al Pago del progetto GATE, che è un altro progetto di cooperazione trasfrontaliera Italia-Austria. Gabriella De Bortoli è per 2 mandati, cioè per 6 anni, è stata presidente del CAI al Pago e ora riveste il ruolo di vicepresidente della stessa organizzazione. Oltre ad essere titolata CAI, operatore naturalistico, riveste attualmente anche la carica di consigliere regionale CAI del Veneto. Sul territorio dell'Alpago hanno portato avanti questo progetto pilota nell'ambito del progetto GATE, dedicato proprio al turismo accessibile e l'accessibilità del patrimonio, in questo caso naturalistico, per tutti. Lascio a Gabriella la parola e le faccio già i complimenti in anticipo per il progetto. Grazie innanzitutto dell'invito e della presentazione. Buonasera a tutti. Niente, io passerei già immediatamente, visti i tempi anche abbastanza lunghi, alla presentazione del nostro progetto. Adesso condivido lo schermo, un attimo solo perché non sono molto pratica con... Eccolo qua. Lo vedete? Ancora no. Non è condiviso lo schermo. Un attimo. Mi sembrava di vederlo condiviso. Riuscite a vederlo? No, purtroppo vediamo ancora te. Vedete ancora me? Io devo condividerlo. Non riesco a farlo condividere. In prova era venuto però. In prova era venuto, sì, esatto.
E adesso non riesco. Ah, perché l'aveva condiviso con me e per quello forse che non riesco a farlo. L'aveva fatto la signora Valentina, mi pare? Sì, ma non credo. E io Hai provato a schiacciare il tasto in no, basso Share Screen? lo sto facendo, ma non va. Purtroppo da qua non posso fare nulla. Allora, un attimo solo. Vuoi che intanto mandiamo il video così vediamo se riusciamo a... se riesci a sistemare la questione della presentazione? No. Mandiamo il video dai intanto così vediamo di sistemare. Puoi andare. Allora, io sono qui appunto per presentare il sentiero della sensibilità a 1000 metri per tutti. Ecco qua, aspettate così. Ecco, e volevo presentare innanzitutto il progetto GATE Interreg Italia-Austria, che è un progetto appunto che garantisce l'accessibilità al turismo per tutti. Diciamo che il progetto GATE è facilitare la diffusione dell'inclusività turistica come chiave appunto per i territori. Le attività che si intendono sviluppare riguardano la certificazione dello spazio fisico a livello trasportaliero a partire da luoghi particolarmente idonei per un accesso qualificato o qualificante del visitatore, integrando l'esistente con strumenti utili all'informazione e alla comunicazione inclusiva. Il leader partner di questo progetto è la Fondazione Dolomiti UNESCO. E poi i partner sono la Cooperativa Sociale Indipendente di Bolzano, il Comune di Sant'Orso di Vicenza, il CAI Alpago, uno dei siti pilota, l'Università di Innsbruck e il Centro di Ricerca di Salisburgo. Il CAI Alpago appunto ha colto questa occasione diciamo per valorizzare appunto il proprio territorio anche. Il CAI Alpago con sede a San Martino è una piccola frazione del comune di Chiesa Alpago in provincia di Belluno. È un'associazione che conta circa 430 soci e diciamo che il suo obiettivo è quello di promuovere l'alpinismo in tutte le sue forme e lo studio e la conoscenza di quello che riguarda la montagna. L'Alpago appunto è ancora una culla naturale selvaggia incontaminata, dove questa associazione rappresenta appunto fatta di persone, rappresenta con una passione per la montagna, rappresenta molto fortemente appunto il territorio anche per diciamo la cura e quindi lo riteniamo un territorio tranquillo per tutti gli appassionati della montagna, è il luogo perfetto per immergersi nella natura.
E appunto in questo contesto è nata l'idea di elaborare un percorso che dia a chiunque la possibilità di visitare e scoprire questa conca meravigliosa. Ecco, questo diciamo è diciamo il progetto finito, che io adesso ve lo spiegherò un attimino. Cos'è che abbiamo fatto? Abbiamo creato, diciamo, cercato di individuare un percorso accessibile appunto a tutti, ad un'altitudine di circa 1000 metri, un dislivello massimo di 300 metri e che sia appunto accessibile a tutti anche con carrozzine. Il percorso lo vedete qui segnato in rosso e ci sono anche alcuni tratti invece segnati in bianco, che questi determinano la possibilità dell'accessibilità in carrozzina. Questo percorso è lungo circa 24 km, diciamo che ha molti punti d'accesso, ma due sono diciamo i più importanti. Uno è in questa zona nel comune di Alpago, l'altro è nel comune di Chies e l'altro è nel comune di Cambre. Tocca tutti quanti i comuni dell'Alpago, della Conca, e in più tutto il sentiero diciamo tocca tutte le vie accessibili per raggiungere diciamo le vette. Ecco che queste non sono accessibili a tutti, però essendo accompagnati magari riescono anche a farlo, perché alcune persone riescono anche a raggiungere le vette. Lungo tutto questo percorso abbiamo dedicato appunto dei point, che sono dei punti di interesse, dove viene spiegato tramite, poi ve la spiegherò in un'applicazione, una web app, vengono spiegati dei contenuti sia geologici che naturalistici che antropologi e quindi la persona che arriva in questi posti può diciamo conoscere anche quello che lo circonda. Altri point invece ce ne sono, hanno solamente le indicazioni di dove si è e dove si raggiunge il prossimo step. Qui viene appunto elencato tutto quanto il progetto, viene tradotto in inglese e in tedesco come la leggenda e tutto il resto. Abbiamo creato questa web app che poi vi elencherò in particolare, e un QR code per scaricare l'applicazione. Abbiamo anche introdotto un pannello in braille, perché appunto questo sentiero diciamo è dedicato anche in particolare alle persone ipovedenti. E quindi a lato qui c'è questo piccolo pannello che voi vedete, la piccola traduzione che abbiamo messo, per spiegazione, e sotto in trasparente c'è appunto tutto quanto il braille. Questi invece sono le segnaletiche che si trovano tutto lungo il percorso, sono 36 in tutto, e appunto come già vi spiegavo prima ci sono questi point dove appunto la località viene spiegata con tutto quello che può vedere, si può sentire e vedere dentro, perché appunto l'applicazione è sia audio che scritta. Altri invece indicano sempre l'inizio o la fine del percorso. In più abbiamo messo anche quanti chilometri mancano al point successivo. Sempre in questo progetto abbiamo lavorato tantissimo con diciamo, tutte quante le associazioni, i comuni, le regole che appunto ci sono anche qua da noi, che sono praticamente delle proprietà, diciamo, che esistono sia anche in Cadore che appunto qua da noi, dove ogni paese, ogni fuoco
diciamo, ha un suo rappresentante e che gestisce parte di quel territorio. E appunto abbiamo dovuto mettere anche insieme tutte queste associazioni, queste cose, abbiamo dovuto contattarle per poter usufruire del passaggio, proprio perché ci sono anche proprietà private. Questi sono dei ragazzi che appunto abbiamo coinvolto anche per la sistemazione vera e propria del sentiero, in quanto le carrozzine possono passare solamente se la pavimentazione è battuta, e questi sono l'inizio della sistemazione dei pali per i segnalvia. Come vi dicevo prima, abbiamo creato questa web app che è una web app appunto che si può scaricare gratuitamente, e all'interno di questa web app ci sono appunto delle informazioni per quel che riguarda il sentiero, ci sono i point dove tutto viene scritto e tradotto in 3 lingue, e in più ci sono delle spiegazioni audio appunto per i non vedenti. Sempre sul cartellone principale c'è il QR code dove si può appunto scaricare anche in loco la web app. Ci sono tutte le informazioni che possono essere utili per quel che riguarda farmacie o anche posti recettivi, oppure anche semplicemente i punti più importanti dove si può uscire dal percorso, perché appunto anche queste persone non è che possono fare questi 24 chilometri tutti quanti in una giornata. Poi ci sono appunto tutte quante le varie indicazioni della segnaletica, questo è in sintesi quello che è stato creato nella web app. Ecco. Poi diciamo che abbiamo creato anche del materiale di comunicazione, abbiamo fatto una carta con il sentiero, appunto, con i vari, come riportando diciamo i point di interesse che ci sono tutti lungo il percorso, con i vari argomenti che vengono trattati, anche questa tradotta nelle 3 lingue, e con alcune immagini interessanti appunto del nostro territorio. Cosa che abbiamo fatto? Beh, innanzitutto per noi, essendo una piccola associazione, il lavoro è stato molto, molto importante, molto faticoso, anche perché ci siamo, diciamo, inoltrati in una cosa che per noi era anche un po' difficile da capire. Ecco che con l'aiuto appunto anche di IM siamo riusciti, diciamo, a creare tutte queste cose. Quindi all'interno appunto della nostra associazione abbiamo creato un team di lavoro fatto solamente di volontari. Poi abbiamo tracciato il sentiero, abbiamo fatto uno studio del logo con tutte quante le idee possibili e immaginabili che venivano fuori anche da noi stessi, la valutazione di materiali, supporti a facilitare appunto il sentiero, i pannelli, la segnavia, la struttura della web app, e qui ci siamo rivolti appunto anche a delle persone che ovviamente ne hanno la competenza. Qui poi abbiamo appunto fatto la ricerca dei contenuti testuali, e qui ci siamo rivolti anche a altre associazioni che ci hanno aiutato. Ad esempio ne cito solamente una perché in questo momento mi viene in mente, appunto, che è la Fondazione Angelini. Poi appunto abbiamo anche inserito un'altra cosa interessante, come già avete fatto, vedo che anche nella vostra
diciamo, nel vostro progetto c'è la musica appunto che ricorda, diciamo, la musica del bosco e così, appunto, mi sembra anche di violini. Poi abbiamo fatto appunto, abbiamo fatto appunto lo studio della realizzazione di prodotti di comunicazione, abbiamo installato poi i pannelli, i supporti e il segnavia, e la cosa importante di questa web app sono i beacons. I beacons, che è praticamente una persona, quando ha scaricato l'applicazione, lungo il percorso, avvicinandosi al segnavia con il punto di interesse, gli viene praticamente mandato un segnale che lì c'è questo, ci sono queste spiegazioni, queste cose che appunto possono essere di interesse della persona che sta passeggiando lungo questo percorso. E alla fine abbiamo fatto il test del sentiero della web app. Poi abbiamo appunto, come dicevo prima, fatto incontri con le regole, i comuni, e questo invece, diciamo, che vi faccio vedere è la giornata del testing, dove ha partecipato un Davide Giosset, che è anche campione di rugby e appunto e continua a fare sport, e altre due ragazze che sono ipovedenti, diciamo una è parzialmente ipovedente, mentre l'altra è cieca totale. E loro l'hanno fatto questo percorso con l'uso del bastone. E diciamo che poche persone hanno potuto partecipare causa appunto la pandemia, e quindi abbiamo dovuto restringere a poche persone. Comunque il sentiero durante la nostra, diciamo, lavorazione e progettazione, avevamo appunto interpellato delle persone con disabilità, proprio per cercare di evitare errori o cose che a loro praticamente potevano essere di intralcio. Io ho finito, il video è già andato in onda prima, vi ringrazio per avermi fatto partecipare, per aver potuto presentare così in modo abbastanza sintetico il nostro progetto. Grazie. Grazie mille Gabriela, ci tenevamo a portare anche questa testimonianza perché è fondamentale che ci si attrezzi anche un po' per chi ha maggiori difficoltà a poter godere del patrimonio sia artistico che naturale. Abbiamo fatto tardissimo, abbiamo sforato molto i tempi. Ringrazio ovviamente tutti quelli che hanno partecipato. Volevo chiedere al sindaco Larry Pizzol o a Maria Giovanna Coletti se vogliono se sono ancora qui con noi, perché appunto abbiamo fatto tanto tardi, se vogliono dire due parole di chiusura. Non so se... Intervengo io un secondo. C'è il sindaco Pizzol. Sì, sindaco, che deve andare via, quindi farei parlare il sindaco. Poi lascio la parola a te con una riflessione. Alberto e Larry, riflettete. Avete intorno a voi un patrimonio di donne che hanno lavorato per 3 anni in maniera straordinaria, un patrimonio che non dobbiamo disperdere, e quindi noi siamo disponibili perché non possiamo non sostenere tutto ciò che questa sera è stato detto in questo bellissimo incontro. Quindi bravo sindaco, che sei stato bravo a tenere insieme le fila e sei riuscito a coordinare un bel gruppo. Grazie e speriamo, allora io vi attendo tutti, ricordatevi in Cadore, al Forte di Montericco, appena potremo.
Buon lavoro intanto. Grazie Maria Giovanna, ciao. Maria Giovanna, grazie mille. Comunque la bravura è dovuta al fatto che c'è stata una grande partecipazione e collaborazione, quindi io ho fatto ben poco, ad essere sinceri. No, l'unica cosa sulla quale invece volevo puntare per la chiusura è questa. Noi al termine di questo lavoro, che poi quest'anno comunque ha avuto anche delle limitazioni consistenti a seguito del Covid, abbiamo creato i pacchetti turistici. Ecco, io vorrei che questo, sia per ogni singola realtà territoriale, ma anche tra di noi, fosse unicamente il punto di partenza per poi agganciare nuove progettualità, nuovi stakeholder e creare anche proprio una rete che possa unire i nostri territori in modo da dare un'offerta ancora più corposa in termini temporali. E quindi sicuramente da parte mia la collaborazione al di là del termine del progetto Stream con tutti quanti voi permarrà nel tempo fin quando sarò qui io a rivestire queste vesti. E quindi su questo vi do la parola. Colgo infine alla fine l'occasione per ringraziare ancora una volta IEM e per fare nel limite del possibile degli auguri di serene e quantomeno tranquille feste a tutti quanti voi. Grazie a tutti. Grazie mille Larry, mi unisco agli auguri. Saluto di nuovo tutti, mi scuso se siamo andati troppo lunghi, spero che non vi siate annoiati troppo. Vi lasciamo ancora con il video stream in chiusura e buona serata e buone feste.